della Vittorio Veneto Cansiglio, una delle gare più storiche, più antiche di tutto il panorama nazionale, che direi fa il paio alla Coppa Sila, che si corre proprio oggi in concomitanza con la nostra, ma sono poche, assolutamente poche le gare che possono fregiarsi del titolo di 100 anni di storia, anche se in realtà le edizioni sono 42, ma qui la storia è davvero intrisa di grandi nomi, a cominciare da quello di Tazio la l'ha detto della stazione, nonché penna fervida quando si tratta di scrivere di sport, Carlo Ragogna, che vado a salutare e a cui do il benvenuto in diretta. Grazie Achille Guerrera, buongiorno a tutti gli spettatori che sono sintonizzati sui canali social per seguire la diretta di questa 42esima edizione della Vittorio Veneto Cansiglio, edizione del centenario, perché come hai ben spiegato tu la gara è iniziata nel 1924, gara che è di proprietà dell'Automobile Club Treviso e che l'ha sempre organizzata l'Automobile Club Treviso, che una volta si chiamava Automoto Club Treviso, ma è lo stesso 100 anni dopo. E qui è bene ricordare chi è, diciamo, il presidente attuale, Michele Beni, poi i suoi due vice, Stefano Torcedan, che è il direttore di gara, Anna Tomasi. Del presente è stato, si dice, presa negli ultimi 500-600 metri che la portano al traguardo. Uscita dalla variante e traguardo raggiunto per Fleischer, 4 netti, 4.008, ancora una prestazione da mettere in cornice per il fortissimo pilota austriaco, che quindi onora con la sua presenza l'albo delle auto storiche della Vittorio Veneto Cansiglio, edizione del centenario. Volevo farti solo notare che chi è partito davanti a lui, Josef Heinrich, aveva la via sinistra. Ma certamente con una guida a destra le difficoltà sono diverse. Intanto abbiamo il tuo amico Rino Muradore sulla linea di terza. Beh, io direi che è un amico comune degli appassionati del motorsport, quella di Rino Muradore è una presenza che tutti vorrebbero avere nell'albo di partenza della propria manifestazione, perché il pilota di Cividale del Friuli
è uno che impersonifica veramente quello che è il mondo del motorsport. Lui corre sia in salita che nei rally con grande enfasi, guarda con quanta cattiveria la butta dentro al bivio di Osigo, che è la prima seria difficoltà della manifestazione. Ricordiamo a chi non conosce il Cansiglio, si parte dopo qualche centinaio di metri, c'è una velocissima piega a sinistra che i più forti fanno addirittura in piena, e poi c'è questa S che è molto molto veloce, che porta appunto al bivio di Osigo, e lì bisogna avere nervi saldi perché le gomme sono ancora gelide, non fredde ma gelide, e quindi c'è il rischio veramente da considerare di un testacoda improvviso. Vediamo se Muradore, come ieri, anzi è assolutamente probabile, sarà il primo ad abbattere il muro dei 4 netti sulla salita. Beh, sicuramente ieri ce l'ha dimostrato con una prestazione davvero autorevole, un tempo di tutto rispetto che, se andiamo a inserire nel mondo di quelle moderne, sicuramente lo colloca a livello. Oggi 3:41,83 è davvero una grande prestazione. Credo che Rino Muradore non si fermerà lì però. Intanto abbiamo sulla linea di partenza in attesa la Porsche di Umberto Pizzato, pilota che viene da Zugliano. Umberto Pizzato è anche lui un'icona, se vogliamo, delle cronoscalate del Triveneto. Tanti anni era già presente negli elenchi iscritti degli anni 80 e adesso di prepotenza c'è arrivato, meglio è ritornato, con vetture diciamo un po' più fresche e anche più potenti di quelle con cui correva nella prima generazione nella quale era presente, e quindi per lui c'è questa splendida Porsche 911 azzurra che rappresenta appunto l'essenza di questo pilota vicentino. Pronto a far salire il giromotore, parte, scatta, molla Umberto Pizzato. Tanto Freccer ovviamente non si batte, 4:00 è il tempo dell'austriaco. Florian Rottonara molto bravo con la sua piccola bicilindrica, il pilota di Bolzano ha chiuso in seconda posizione questa gara 1 con 4:21,39, poi c'è Luigi Zardini terzo tempo 4:34 e a seguire Josef Otto von Ranap e sesta prestazione per Roland Mayer. Intanto è arrivato anche Premer alla conclusione, arriva anche il servizio cronometraggio a dirci che Premer chiude con 4:22,08 la sua performance mattutina. Intanto è partito Stefano Meggiorin della Scuderia Bologna con la sua Volkswagen Scirocco, e si è già portato sulla linea di partenza Alexander Reiner del Racing Team Merano con la BMW 2 litri. C'è Vittorio Pendini intanto al traguardo, anche lui fa lo stesso tempo di Premer in precedenza con la 128 griffata Jägermeister, 4:22 al paio, 6 decimi peggio per l'Alfa Romeo GTV di Pendini. Intanto guarda la bella sagoma della Daimler di Gigi Pelanda, scusate, di Berlanda. Berlanda è l'uomo di Candriai per eccellenza. Candriai, per chi non lo sa, è una delle postazioni nobili, se vogliamo, della Trento Bondone. Esattamente circa a metà percorso della salita più lunga d'Europa abita proprio Maurizio Berlanda. Che poi Rino Muradore intanto, attenzione, girano gli intermedi, sono tutti dischi verdi, mentre parte il Berlanda. Tempi di Rino Muradore già espressi sul monitor di servizio e anche in live in questo istante. Andiamo a seguire la corsa del Cividalese. 3:38,46 3:38,46. Rino Muradore ne ha tolti addirittura 3 rispetto al già ottimo tempo di ieri delle prove. Va al comando, una media ragguardevole, siamo prossimi ai 100 orari con 2 chicane, direi giù il cappello per il forte pilota di Cividale, Rino Muradore. Le linee di l'hai corsa anche tu in passato, non ricordo i risultati, magari li puoi ricordare tu, però so che sei bravo a dare i passato consigli. È sempre bello ricordarlo, e ricordo con piacere ovviamente la prima volta, che è anche l'unica con la quale sono riuscito a vincere, ma la soddisfazione del 1991, quando proprio la gara ripartì dopo 18 anni di assenza dagli albi delle cronoscalate a livello di iscrizione, la rimise in piedi l'autocross alle cave, e io correvo con una piccola Renault 5 in gruppo A, ma era fondamentalmente la mia vettura gruppo N, con la quale per fortuna, anche un po' per bravura, un po' per conoscenza della strada, riuscì a battere tutte le più potenti BMW che avevo in categoria. Ti blocco un attimo in questo eccesso di nostalgia. Abbiamo Sì. Guido De Rege da Torino
particolare non trascurabile è del 1945. 45, Oggi, quindi scrutando l'elenco iscritto, ho detto, sta a vedere che ne troviamo uno del 1924. guarda, è l'età dello zio Tony Fassina, il mito dei rally della provincia di Treviso, chiaramente ha la stessa età, quindi so bene, anzi sanno bene loro che cosa vuol dire, però sono piloti allenati, si tengono allenati, fanno tanta palestra. Guido De Regge è uno che si prepara molto bene, ha un fisico abbastanza atletico e quindi vedremo che cosa sarà in grado di tirare fuori dalla sua vettura. Invece c'è il debutto per Dario Guidolini, il pilota che vedete inquadrato con questa Fulvia al traguardo, è alla prima volta al Cansiglio, non gli si può chiedere di più, 4:56:31. Ed è l'ultimo tempo in questa fase di corsa. Questo è un amico, ci correvo contro a metà degli anni 80, quando correvamo con le mitiche Ritmo 125-130. Stiamo parlando di Giorgio Michele Tessore, viene Anche da lui torinese, Torino, giusto? classe 1951, quindi Tanto guarda il tempo di Pizzato, è la seconda prestazione, la Porsche questa volta le prende e anche secche dal bravissimo Rino Muratore, ben 10 secondi e 4 di distacco, ma ripeto, questa strada proprio per la sua conformazione, per la sua connotazione, tu l'hai visto quando facevamo dei giri di ricognizione, è adatta sicuramente ad essere corsa a livelli spettacolari e anche con tempi incredibili da piloti di vetture più piccole, perché i rischi sono tantissimi. La strada è stretta, se la si interpreta bene quei tratti diventano dei si fa un'alzata ad ogni curva perché non si capisce l'inserimento esatto, si prendono proprio a carrette i secondi. Ma nel 91, quando l'hai corso tu, il tracciato era già questo? No, partiamo dal ponte di Dorigo, noi lo chiamiamo, era un po' più su, la gara era 5 km e qualcosa, comunque l'essenza è sempre quella, solo che finivamo alla Valsalega. Tanto c'è il padrone di casa qui, tra le autostoriche Daniele Ortolan è sicuramente un'istituzione, un mito, il giovane pilota trevigiano che avete visto fiondarsi in avanti con la piccola 112 Abarth. E qui andiamo in terra padovana, dove Stefano Meggiorin viene al traguardo con 4:26, ma dietro c'è la minacciosa sagoma della BMW 2002, macchina nuova appena realizzata di Rainer, 3:59:31. Rainer, quindi pilota altoatesino, realizza una buona performance che lo porta al terzo posto assoluto tra le auto storiche. Intanto immagini dall'alto, drone che lavora e ci fa vedere il Maurizio Berlanda nel tratto, se vogliamo, più spettacolare e anche veloce della Cansiglio. Rumori alla partenza sono quelli di uno scatenato Mario Favero con la sua MG. E intanto credo che siamo arrivati alla conclusione delle vetture col tetto, sì, perché c'è Romeo De Rossi che si allinea alla partenza, il PAC, per chi lo conosce con questo pseudonimo, è qui presente con la sua piccola vettura biposto corsa di 1300 cm3, la famosa Lola T590 con i colori della scuderia Palladio. Il traguardo raggiunto anche da Berlanda intanto, 4:25 realizza il pilota trentino. Ora c'è Claudio Manfè, Claudio è un pilota pordenonese, ho avuto anche il piacere di correrci insieme, lui è stato il mio navigatore in diverse gare, è stato anche campione d'Europa insieme a Fiora anni fa, tanti anni fa, quando erano piloti ufficiali con la piccola Renault Clio gruppo A di Papini e Cammi, te lo ricordi? Quindi Manfè era il naviga in quel caso? Naviga di Fiora, sì. Fiora. Però volevo appunto segnalare a proposito del cambio di percorso che da quando la partenza avviene qui dal centro, immediatamente poco fuori dal centro di Fregona, è un must per la gara. La gara è entrata proprio nel paese, porte aperte a Fregona per la cronoscalata che identifica anche questa località, tant'è che l'altra sera in conferenza stampa, quando abbiamo fatto la cerimonia per i 100 anni, si era detto che perché chiamarla Vittorio Veneto Cansiglio se è sempre prendere da Fregona, chiamiamola Fregona I locali, Cansiglio, ma ovviamente Vittorio è il centro più importante, più riconosciuto. Diciamo, nella storia collettiva degli appassionati del motorsport e delle corse in montagna rimane la Vittorio Cansiglio. È al traguardo Mario Favero intanto, 4:43:51 per il bravo driver di questa MG 8 cilindri. E ora attenzione perché c'è
S. Peroni scritto sul cockpit di questa vettura, ma S sta per Stefano. Stefano purtroppo, il figlio di Loris Peroni, ieri ha avuto un brutto incidente, ha semidistrutto la sua bellissima vettura di Formula 2, la Martinelli, però ha dietro il tendone della partenza che segue evidentemente come un'ombra e anche con un po' di apprensione lo start del papà. Stefano, poi se vuoi puoi venire a raggiungerci in postazione, siamo in cabina di commento, ma ecco, c'è una... Peroni, che ovviamente ci aspettiamo riesca a migliorare il tempo di Muradore, di Rino Muradore 3:38.46, che per ora ha la leadership provvisoria assoluta nella gara storica. E intanto vediamo cosa combina Daniele Ortolan, che taglia il traguardo in questo istante, dovrebbe essere terzo dagli intermedi, così è, terza prestazione per il pilota trevigiano, direi sicuramente un tempone al pari di quello di Muradore, 3:51.76 con una piccola 112 Abarth, ci dà la dimostrazione di quanta sia la conoscenza specifica del percorso del Cansiglio da parte del pilota che lo ha appena animato con questa mostruosa prestazione. C'è intanto Erwin Morandella alla conclusione, 3:46 il crono del pilota dell'Alto Adige. Allora la classifica, che ovviamente va in continua evoluzione, vede Muradore al comando 3:38.46, Erwin Morandella seconda prestazione 3:46.66. Già ci aveva impressionato ieri il corso delle prove Erwin, oggi è stato bravissimo a tenersi dietro, anche pizzato con la Porsche che ha il terzo tempo 3:48.94. Poi a seguire ci sono Meggiolin, Zardini, Heinrich, Favero, Otto von Ranap, Roland Mayer, Dario Guidolin. Sulla partenza Giovanni Campese, il veneziano trapiantato a Padova, classe 49, quindi abbiamo diversi piloti della decade del 40, quindi piloti di grandissima esperienza, veterani autentici, ma riprova anche che in questa specialità, tenersi in allenamento come dicevi tu, si può essere ancora competitivi, non solo divertirsi. Un altro dei veteran che ha la partenza, tanti anni a correre alla Cansiglio, ma non solo, direi una presenza fissa nelle gare degli anni 80 e 90, è quella rappresentata da Roberto Vincenzi. Nella prima parte della sua carriera al volante delle piccole ma efficaci Peugeot 205 di gruppo N, e appunto da diversi anni nel mondo delle storiche con la sua bella BMW e M3 E30. Tanto un po' di storia che mi ricorda il nostro passato. Questa è il Renault 5 GT Turbo, oggi ce n'è solo una, c'è quella di Paulin Niederstetter. Perché tu all'epoca corsi proprio con una Renault 5 GT Turbo. Eccolo Paolino Niederstetter che sta per prendere il via, nel frattempo è arrivato al traguardo anche Pac, vediamo, dovrebbe stare nei 10 e così è ottavo Pac con 4:09.79. Ottava prestazione assoluta per la gialla Lola di Romeo De Rossi. Mentre arriva al traguardo, lo vedete con la sua livrea ex ufficiale, anche Andrea Fiume, che è al debutto al Cansiglio, 3:41.14 per Andrea. Tanto a spinta arriva il padrone di casa, lui che più di tutti ha vinto qui al Cansiglio, 7 titoli conquistati in questa competizione casalinga. Il drago di Arcade questa volta guida una macchina storica, voleva esserci a tutti i costi e è presente, si concentra. Allora Achille, intanto gli danno qualche secondo in più a Danny ovviamente per avere spazio libero per la sua accelerata. Danny ha vinto 7 edizioni, ma nell'Albo Oro sono 6, quindi lo devi spiegare tu, perché qualcuno potrebbe dire ma come? Io conto 6 e sono invece 7. Ce n'è una che ha avuto qualche problema. Lo ha spiegato venerdì sera. Allora Danny ha avuto sì dei problemi all'inizio, quando ha debuttato non ha debuttato nel mondo delle moderne, bensì in quello delle auto storiche, e lì c'è stata una prima sonante vittoria che lui colloca come settima, ma ce n'è un'altra, quella famosa mancata di una prestazione che lo aveva contrapposto al re della montagna Simone Fagioli e che si stavano giocando sul filo dei centesimi. Purtroppo un impatto abbastanza anche violento contro un Gardale pose fine alla corsa del trevigiano e spianò la strada al forte pilota di Bagnaripoli per andarsi a vincere in casa sua. Questa Giada T118 con le ruote nascoste, posteriori coperte, sì, coperte. È proprio l'emblema di questa vettura costruita in questa maniera, probabilmente per avere anche un pochettino più di
appendice aerodinamica, tanti non considerano che i flussi d'aria evidentemente appunto fanno anche delle volte da deportanza al posteriore, e Giada in questo aveva studiato proprio alla Galleria del Vento la possibilità di chiudere le ruote posteriori per... Qui c'è l'ultima variante per Paolo De Zan. Giuliano Peroni, miglior tempo 3:29.00, in attesa che arrivi su Danny Zardo. 3:29 direi che comunque per Peroni una grandissima prestazione, in considerazione del fatto che non è semplice, dopo che hai fatto la seconda manche di prove e qui la strada comincia a gommarsi, togliere in gara la bellezza di 3, quasi 4 secondi. Quindi tanti complimenti a Peroni senior. Mentre noi aspettiamo sempre in cabina di commento Stefano, il figlio, Peroni che Junior. Oggi fa il meccanico, c'è poco da fare. Oggi è Purtroppo costretto una a fare il disdetta meccanico. per lui, ma l'ha ammesso ieri, proprio al tuo microfono, l'ha ammesso che ha un po' esagerato nella linea, Sì, perché cercava il tempo per confrontarsi con Danny Zardo, e in effetti è stato fatale una piccola sbavatura di traiettoria e l'ha messa a muro. Tanto c'è Roberto Vincenzi, l'orologiaio di Villorba va alla conclusione con 4:03.31, potrebbe essere soddisfatto di questa prestazione, magari poi glielo chiederemo. Nel frattempo punto finale raggiunto da Vincenzi per questo gruppo 4 che lo vede al comando davanti a Campese e a Paolo De Zan, ma gli intermedi sono ora tutti per Pauli Nidestetter, ma soprattutto per Danny Zardo, che già nel primo settore, dopo circa 1 minuto e mezzo di gara, ha addirittura 5 secondi e mezzo di vantaggio su Peroni. C'è Paoli Nidestetter al traguardo, voleva battere il muro dei 4 e ci è riuscito, 3:59.56, gli permette per il momento la leadership nel quarto raggruppamento. Io cedo Quindi volentieri le storiche più attimo moderne. Stefano Peroni. Allora, partite tutte le autostoriche, è il momento di vedere al via le vetture moderne. Il primo sulla linea dello start è lo Spadafora che abbiamo visto partire in questo istante, e ora abbiamo microfonato e diamo il buongiorno, meglio la buona mattinata, a Stefano Peroni. Allora, buongiorno, relegato al ruolo di aiuto commentatore, non è proprio il tuo. No, anzi, ci sto più scomodo qua che sul sedile della macchina da corsa. Però Stefano, allora abbiamo detto ieri ai nostri microfoni, mentre parlavamo nel commento live delle prove ufficiali, lo hai detto tu stesso, alle volte quando si esagera bisogna anche mettere in conto questi errori che non sono di gioventù ma nemmeno di valutazione, sono forse determinati dalla foga di voler far bene subito, di voler dimostrare che si è in palla, no? Ma sì, certo, con un avversario come Danny non va lasciato niente al noi caso. eravamo convinti di questo. Intanto c'è 12, guarda, lo commentiamo insieme, 3:12.05 per Danny Zardo, che quindi va a vincersi l'assoluta, aveva 3:15, ne ha tolti 3. Francamente anch'io rimango un po' basito come te, pensavo che avesse fatto il furbo un po' di più, che ne togliesse almeno 1 al chilometro, in realtà si è contentato, perché bisogna dire anche questo, tolto di scena Stefano Peroni, non è che ne abbiamo tanti da mettere in conto. Anche perché l'anno scorso, rompendo il motore prima della linea del traguardo, avevo fatto un 3:10. Sì, appunto, quindi il tempo lui sapeva benissimo che tu sicuro... c'eri, e quindi l'operazione, diciamo, conclusiva poteva essere quella di andarsene a 0,7-0,8. Anche ma era un tempo per entrambi fattibile. Con un macchinone performante come ha, insomma, c'era spazio, si vede, si è tenuto. Quindi come la commenti questa prestazione? Come ho detto io, si è tenuto un pochettino, un po' bottonato per non correre rischi. A Babbo Peroni ne consegniamo 16, potrebbe bastare così, no? Certo. Vabbè. Allora, rimettiamo in posto la macchina, perché i danni sono tanti sicuramente, ma mi pare che ci sia ancora un campionato da conquistare, giusto? C'è sempre il campionato, mi manca, penso, una partecipazione, basta che prenda il via. Basta che tu prenda il via, quindi non occorre metterla in sesto nel migliore dei modi, l'importante è prendere lo start. Prendere il via. I danni sono tanti comunque.
comunque. Domattina si riparte subito. Mattina si riparte e si comincia a lavorare di Certo. nuovo. Grazie Stefano, rimani con noi, buon divertimento Certo. anche per gara 2. Alla Ritorno prossima. con Carletto Ragogna in trasmissione perché ci sono appunto le moderne nelle nostre immagini. C'è Claudio Vezzoli, è un debuttante per la salita del Cansiglio, quindi non avrà molta storia contro uno scatenato Guerra, che è l'uomo di riferimento della piccola 1400 delle Racing Start scadute, ma lo vedremo tra poco, non appena anche dal monitor di servizio i cronometristi ci cambieranno la schermata passandola a quella delle moderne. Hai nominato prima dei Naviga che si improvvisano tra virgolette piloti, abbiamo Fabio Pizzol che naviga Mattia Zanin anche nell'europeo dei rally ed è qui a fare la sua performance come pilota. Anche l'anno scorso è stato protagonista della Vittorio Veneto Cansiglio, ci teneva in modo particolare. Ti interrompo un secondo solo perché il bellunese Giorgio Guerra, sono due fratelli ma uno quest'anno è stato rinunciatario alle corse in salita, si prepara probabilmente per una prossima stagione con macchine importanti. Il fratello invece ha voluto esserci con la piccola 106 di famiglia e chiude con 4.05 e 69. Detto così sembra un tempo qualsiasi, in realtà è una prestazione di tutto rispetto. Certo, Anche perché noi... sono piloti che corrono, lo ricordiamo ancora, con le gomme. Noi dobbiamo sempre tenere conto, ovviamente, Herbert, un molto questa parte passato in un ruolo molto più importante perché lui insieme ad un altro gruppo ha cercato una delle più belle salite del nord Italia, la Bolzano Mendola. Guarda, intanto Federica è già pronta lì all'incolonnamento, quindi ciao Federica, buona giornata anche a te. In questa mattinata soleggiata siamo al centenario della Vittorio Veneto Cansiglio. Facciamo due domande ad Alex che è quasi in partenza e quindi gli chiediamo com'è andata questa prima giornata di ieri. Sì. E oggi come ti senti? Ciao a tutti, ieri è andata molto bene, è la mia prima al Cansiglio, siamo primi in prova, ho fatto una piccola toccata, un mio piccolo errore, ma oggi cerchiamo di dare ancora il massimo e soprattutto di vincere. Voglio rendere vita difficile ai miei avversari. Grande Alex, sicuramente ieri, carico per questo centenario, questa giornata insieme alla Vittorio Veneto Cansiglio. Passiamo la linea ad Achille per continuare insomma la diretta con le nostre partenze. Grazie, buon lavoro. So che è un'operazione difficile perché i piloti lì arrivano già estremamente concentrati, arrivano già pronti col pensiero a questa famosa prima curva a sinistra e intanto, come vedete, corsa ferma. Le immagini del nostro operatore della partenza immortalano il posteriore della macchina di Kritzinger. Non si muove foglia dal campo gara se non adesso per vedere il traguardo di Alex Chiappin, il pilota di Vittorio Veneto che va al secondo posto. Porcella non si batte, 3.59.06, ma Chiappin fa una buona corsa, seconda prestazione assoluta. Attenzione perché poi c'è Salvo Spinnato che, migliore di tutti, realizza un ottimo 3.51. Un ottimo 3.51, dicevamo, che lo pone al comando dell'assoluta. Sto guardando gli intermedi di Fabio Pizzol e mi pare che il pilota locale abbia addirittura 7 centesimi, quindi già un buon vantaggio su Spinato che è andato fortissimo davvero. Il driver di Rosà, di Palermo di nascita ma di Rosà dal punto di vista sportivo, loro hanno una bella carrozzeria, i due fratelli, in quella ridente cittadina proprio a ridosso di Bassano del Grappa. E Spinato per il momento se la gode alla grande tenendosi dietro i suoi 4 avversari di riferimento di categoria. Senti, abbiamo le inquadrature sulla chicane. Questa è l'ultima, dove è passato Pizzoli in questo istante, quindi qualche momento ancora per vedere la conclusione del buon Fabio, pilota velocissimo, anche se in realtà corre poco, il suo ruolo è navigatore, e stavo dicendo se la giocherà al filo, ed è così, attenzione, perché sono 37 centesimi di secondo che mettono Fabio Pizzol davanti a Salvo Spinnato. Ed è un gran bel risultato considerando appunto la sua esperienza scarsa, possiamo dire, come pilota, perché è impegnato più come navigatore
Ti parlavo delle chicane, ecco, le chicane tu... La sicurezza dei tracciati, notevolmente migliorato la possibilità di ridurre appunto i rischi ai concorrenti, ma per fare questo e sui tratti veloci cercare di non prendersi molti pensieri, è chiaro che anche se non piacciono a me, non piacciono probabilmente nemmeno a quelli che le mettono in opera, in questo caso Alberto Nardari, che è l'ispettore alla sicurezza del tracciato, sono comunque necessarie per abbassare le medie in senso generale e le velocità massime su tratti molto molto pericolosi. Alberto Susi Nardari, Sì, che fu una storia da pilota, primo vincitore della marca, quindi... Tanto attenzione, perché Ferè, l'avete sentito in intervista prima con Federica dall'incolonnamento, dice: voglio rendere dura e difficile la vita ai miei avversari, ma forse in particolare parlava di un paio di loro, questo sulla linea di partenza che è il triestino Carmelo Melo Fusaro e poi il veneziano Accorsi. Pensa un po' se non mettessero le chicane l'anno scorso, quando Merli ha vinto facendo il nuovo record, è salito alla media ancora di 131 km cioè, praticamente tu dici, guardandola da questo punto di vista, non è servito a nulla. Non è servito a nulla. Ma in realtà effettivamente ci sono dei tratti, quei tratti di quelle S velocissime che probabilmente già ce ne aveva dato un esempio Danny quando vinse col record con la sua Reina. Io queste con 4.03.61 4.03.61 per Herbert Kritzinger, quinta prestazione assoluta. Intanto sulla linea di partenza un altro dei piloti di casa. Altra intervista. Federica, sei pronta? Sono i momenti più concitati, quelli in partenza. Chiediamo al nostro pilota che emozione stai provando in questo momento. Il cuore batte sempre forte. Il cuore batte sempre forte quando sei allo start. Come, scusa? Sei carico? Sempre carico. Buona gara, allora, divertiti. Michele Daros, un po' di Vittorio Veneto sulle strade del Cansiglio, un pilota veterano. Ieri si è preso anche un lusso, non doveva farlo, di andare ad incrociare col faro anteriore destro della sua Clio RS da qualche parte proprio le battute iniziali del percorso, quindi dimostrazione che anche un pilota locale, se ha le gomme fredde, si prende i suoi bei rischi, e quindi poi ci ha pensato il nastro adesivo a sistemare la cosa. Come ha sistemato Accorsi la sua vettura in testa a tutti, 3.40 e 90, lo puoi controllare rispetto ai tempi di ieri, ma secondo me ha già fatto qualcosa di eccezionale Lorenzo Accorsi, perché quando si leva un secondo al chilometro bisogna levarsi il cappello, e noi lo facciamo perché, benché abbia dichiarato guerra aperta a tutti i suoi avversari, sono convinto che adesso dovrà soffrire anche Alex Ferré. Teniamo un attimo Federica lì, perché sono momenti concitati e voglio vedere che cosa combina Adriano Capraro, che è chiamato alla conclusione della sua attività agonistica di questa gara 1. Eccola la Honda Civic del pilota preparatore bellunese che va alla conclusione. Un Capraro che è quarto, 3.52.28. Federica, prego.
Niente, riprendiamo la linea, c'è un problema di audio, riprenderemo dopo. Intanto andiamo a vedere Schnell sulla linea di partenza. Fusaro alla conclusione, 3:44,60, 3 secondi e 7 dietro a Lorenzo Accorsi, 3 secondi e 7 dietro a Lorenzo Accorsi. Mi sa che Ferré se la sta rischiando. Accorsi con quel 3:40 ha fatto qualcosa di straordinario, ma attenzione che ci sono nelle nostre immagini le sagome della Honda Civic Blu del pilota di Belluno Alex Ferré. 3:41,82, Accorsi ancora una volta fa sognare i suoi fan, 92 centesimi di vantaggio su uno scatenato Ferré. Va a vincersi gara 1 Lorenzo Accorsi. Ne abbiamo 118 in totale al via oggi fra le Tu dici vetture che tra un po' storiche. ci manca il fiato? Com'è? No, a te non di certo, forse a me, io non sono così abile nello speakeraggio. Comunque dicevo 118 i concorrenti al via, Pubblico che saluta nel frattempo, anche questo un po' di cartolina dal Cansiglio. una importante impennata rispetto all'anno scorso, ben sapendo che questa gara è molto ostica perché, come abbiamo potuto seguire noi, vedere nelle ricognizioni, il tracciato è piuttosto sconnesso, sembra più una prova speciale da rally. Qui Ma non che è... cosa hai capito facendo quella ricognizione seduto sul sedile posteriore? Mentre, lo possiamo anche dire, non è un problema, lui è arrivato qua all'ultimo secondo, chiamato dal comitato organizzatore, da ACI Treviso, anche dal sottoscritto che ci ha messo una buona parola. Franco Caruso dice vabbè, oggi c'è la Sila che è più vicina a casa, ma io sono un combattente nato, voglio vedere come è fatto questo Cansiglio, quindi era giusto dargli anche un'infarinata, no? Certo, ma perché è importante trovare la linea, ecco, più ancora della potenza dell'assetto è trovare la linea e quindi toccare poco il volante e non perdere tempo. Quando si fanno troppe correzioni alla fine poi perdi qualche decimo lì, qualche decimo là e poi non fai il tempo. Questo è importante, però le ricognizioni sono fondamentali perché la strada è un po' sconnessa, ci sono vari passaggi ed è molto stretta, quindi tanti piloti sono abituati a delle autostrade in salita in cui poi possono mettere la macchina un po' come vogliono. Qui invece al Cansiglio non è così, qui è l'università per certi versi delle cronoscalate. E intanto è arrivato al traguardo un altro dei locali, Hermes Carlet, con la sua Peugeot 106, 3:57 il crono di Carlet. Le immagini intanto alla prima delle due varianti è per il pilota del Lago di Garda. Da Malcesine arriva infatti Fabrizio Bonmartini, uno dei più accreditati drivers tra le vetture scadute, ma è fortissimo Bonmartini. Credo che il 3:40 di Accorsi tra qualche secondo farà coriandoli, perché Bonmartini ha già tutti i dischi verdi nei 3 settori in cui è passato. Vediamolo all'ultima variante, commentalo anche tu insieme a me. Bello, pulitissimo nell'uscita, pilota da diverse stagioni sempre sulla breccia, prima con la Renault 5 GT Turbo e da diversi anni con la sua Honda Civic. 3:36,12, 3:36,12, nuovo tempo primato, quindi grazie a Fabrizio Bonmartini. Beh, dopo la chicane si vede la linea che si deve tenere, pochissime correzioni, la macchina che resta sulla corda ma in pratica non si muove, non scoda assolutamente, e come l'anno scorso tu sei stato buon maestro per Diego De Gasperi, quest'anno sei stato buon maestro per Franco Caruso, vedremo se il risultato è lo stesso. L'anno scorso Diego De Gasperi secondo, quest'anno non diciamo nulla. No, per scaramanzia nei confronti di ognuno non diciamo assolutamente nulla. Intanto vedo che non si muove nessuno dalla linea di partenza, nemmeno l'ispettore della sicurezza, quindi questo è un buon segnale. Un buon segnale perché anche se non sentite rumori dallo start di Mezzavilla di Fregona e non vedete le persone addette alla security muoversi, vuol dire che è solo un problema sul tracciato che andranno a risolvere velocemente. Credo nella parte prima di questa chicane, perché almeno nelle nostre immagini i concorrenti stanno continuando a salire. Questo è Helmi Schnell, pilota alto attesino, se la sta giocando con Didi Furlan che nel frattempo è arrivato al traguardo con 3:51,57, ma come vedi per Schnell manca ancora una bella porzione di strada da percorrere. Ne approfittiamo per ripetere la classifica assoluta provvisoria, che ovviamente non tiene conto dei cambi di categoria, ma è in senso generale quella che hanno espresso tutti i concorrenti delle varie classi fino a questo momento, ed è Fabrizio Bonmartini il leader, ripetiamo, con 3:36,12, seguito da Corsi, da Ferré, da Porcella, da tutti gli altri. L'ultimo concorrente dei 10 è in questo momento Simon Ratschiller, bravo, con la sua Tassò, l'altro attesino, che occupa ancora una 10ª posizione provvisoria. Va bene, c'è una piccola pausa,
Facciamo conto che... Aspetta, c'è Sdelli intanto al traguardo, lo ha raggiunto adesso, lo abbiamo visto nelle immagini della seconda variante, e da poco è arrivato appunto il pilota Bolzanino alla conclusione. Con 4:23:30 gli vale la 18ª prestazione assoluta. Dicevo, facciamo anche un po' conto in questa pausa per dire qualche curiosità. Anche l'altra sera sempre abbiamo avuto l'ospite d'onore, il sindaco Giacomo De Luca, neoeletto l'anno scorso qui in sostituzione di Patrizio Chies, ma il cambio di amministrazione non ha portato ad alcun cambio nei confronti della... Chiedo a Gaspari intanto di lasciare in sovraimpressione questa bella classifica provvisoria della Vittorio Veneto Cansiglio, 12° round del campionato italiano velocità in montagna, e soprattutto gara importante per la classifica di quelli che cercano gli ultimi punti del Trofeo Nord. Federica, hai qualcuno alla partenza? Eccoci qui, sempre qui alle partenze, con il nostro giovane pilota della Maria Jacopo, alla sua prima esperienza alla Vittorio Veneto Cansiglio. Gli chiediamo un pochino com'è l'emozione di questo momento. L'emozione è molto molto alta, è una strada molto impegnativa, e però mi sono trovato bene, quindi sono contento di poter farci. Bene, allora ti auguriamo di divertirti e insomma al massimo questa giornata di gara. Ripasso la linea ad Achille. Sì, Achille insieme a Carlo Ragogna, lo ricordiamo perché lui è il giornalista accreditato e soprattutto il re della sala stampa della Vittorio Veneto Cansiglio, dalla quale andiamo ad apprendere, che ne so, qualche notizia di quelle due che sei andato a beccare nel paddock. Mi stavo dilungando sul cambio di amministrazione che non ha portato nessuna modifica nell'atteggiamento di apertura nei confronti di questa gara così importante e che rende Fregona una cittadina piena di festa per 3 giorni, una cittadina di motori, sì. Quindi è bellissima questo contesto e si vive una straordinaria atmosfera di emozioni, di suggestioni, di ricordi, di nostalgia e di sguardo per il futuro di questa gara così importante, che spera, chi lo sa, di poter entrare nel novero di quelle l'osservatore è stato chiesto, visto che tu stai già pensando a distanza al futuro. È qui presente, si chiama Federico Giulini e arriva da Orvieto, dove tra l'altro è una delle anime di questa manche finale, se vogliamo, la finale di tutte le finali per quanto riguarda il campionato italiano velocità montagna, che si terrà nel mese di ottobre proprio in quel di Orvieto, esattamente geograficamente parlando al centro dell'Italia. Bene, partito anche Andrea Lombardi, l'unico uomo che in questo momento può battere il suo conterraneo Fabrizio Bonmartini per la conquista del primato assoluto tra le vetture scadute. Partito intanto anche Marco Buratto, parte un'altra intervista. È già andato avanti il pilota, ok, va bene, allora non c'è problema, ne prenderemo un altro. Qui è un susseguirsi, ogni tanto ci chiamano dalla regia perché evidentemente è pronto un'intervista con Federica dal paddock della prepartenza, e allora torno a tirare in causa l'amico Carlo Ragogna per parlare un po' anche della storia del passato di questa edizione, che è nata nel 1924, lo voglio sottolineare ancora. Però prima di farlo, velocissimamente 2 battute con Federico al suo pilota. Un distacco un po' più ampio per Michele nella giornata di ieri, quindi gli chiediamo adesso come si sente prima della partenza. Ma sono tranquillo, vediamo adesso come va. L'importante è divertirsi. Esatto. Bravo, ottimo spirito. Ciao Michele. Ciao. Di un under 25, grazie. Questo è il feltrino per 8. Ne abbiamo tanti, ne abbiamo tanti che... Gli occhi vispi li avrà fatti anche perché ha visto Federica. Lasciamo perdere quello. Si sono immersi davvero in tanti in questa disciplina, in questa specialità, e io mi auguro davvero da vecchio pilota ormai che il futuro sia proprio rappresentato da questi giovani che seguono le orme di noi. Ma ti immagini che 100 anni fa questa gara era su sterrato? Ovviamente. Sì, assolutamente. Una polvere pazzesca, le macchine che partivano... Sfiorava i 15 km, si partiva quasi dalle porte di Vittorio Veneto. Esatto, e le macchine partivano a distanza di 3 minuti l'una dall'altra sperando che la polvere calasse. Andasse giù, ma e di avere volte non visibilità. succedeva. Tante volte non succedeva, esatto. Guardo gli intermedi di Lombardi, ma attenzione perché 7 decimi al primo settore, mi sa che Bonmartini questa volta non gliel'è mica mandata a dire, i 2 del Lago di Garda se la giocano ad ogni gara per la conquista del primato assoluto, ma mi sa tanto che 7 decimi nel secondo settore sarà difficile anche per i forte pilota della BMW M3 poterli recuperare. Altro giovane interessante, questo Jacopo Della Maria, che è partito da qualche frangente che la nostra telecamera fissa
del lungo rettilineo che porta al primo curvone sta immortalando. Poi guardate che bella questa ripresa nella destra e sinistra del bivio di Osigo, dove si vede tutta la difficoltà dei concorrenti nel inserire la propria vettura su quel curvone che, sottolineo ancora, gomme fredde, rappresenta la prima vera insidia della manifestazione. E qui l'appena intervistato Michele Perotto. Tra l'altro possiamo anche fare un plauso al service, perché rispetto all'anno scorso abbiamo fatto anche in questo caso un salto di qualità e ora la gara è piuttosto coperta in tutti i suoi risvolti. Mentre c'è il Tazio, pilota Camuno sulla linea del via, quindi un bresciano alla partenza per cercare di conquistarsi punti di campionato, c'è Federica in intervista. Veterano allo start, Zanetti e Fabio, dacci, coinvolgici nelle tue emozioni di questo momento. In questo momento sono concentrato nella partenza e speriamo che tutto il resto vada bene. Do il massimo di me. Sei gasato? Sì, tutto a posto, grazie Fede. Divertiti, sì, grazie, ciao. Grazie a te. L'occhio vispo della Freccia della Caldelivera, Fabio Zanette, uno dei piloti locali sicuramente più simpatici che abbiamo in partenza. Ci riprova ancora con la Mini Cooper dell'ACI Racing, il team che fa capo a Francesco Abate. E come ti dicevo, intanto è arrivato il crono di Lombardi, guarda, un secondo netto per giocarsi la vittoria. È davanti Bonmartini, Lombardi in seconda posizione, i due del Lago di Garda hanno praticamente fatto il vuoto alle loro spalle. Per quanto riguarda il 2000, ex scaduta omologazione gruppo N, è Lorenzo Accorsi che anche lui per un secondo si tiene dietro circa il velocissimo Alex Ferré. E adesso immagini sulla Saxo di Buratto che va al traguardo con 4:02:54, 4:02:54 il crono di questo pilota che corre in Racing Start con i colori di un sodalizio locale, la scuderia V-Motorsport. I due Buratto uno dietro l'altro, vedi, è già alla conclusione il pilota della Saxo, ci sta arrivando quello della Clio. Ricordiamo che è qui gara 1 e gara 2 hanno delle classifiche separate e danno il punteggio ovviamente per il campionato italiano velocità montagna nord, e invece poi in sede di premiazione ovviamente premieremo l'assoluta anche per dare respiro ovviamente ai vincitori. Ma tu lo sai che il pilota che adesso è incolonnato alla partenza c'era qui anche nel 1973? Credo che sia, insieme a Roberto Ragazzi, uno dei più vecchi piloti che abbiamo allo start della Vittorio Veneto Cansiglio. Ed è stato tra l'altro lui il precursore della Racing Start, perché lo ricordiamo ancora quando da casa partiva con la piccola Punto Sporting gialla e arrivava in moto fin sulla linea del via delle varie gare. È partito Mario Tacchini. Il Tacco di Bergamo va ad affrontare la prima S con questo camion che è la Seat Leon Station Wagon. Intanto al 15° posto della classifica c'è la Racing Start 2000 aspirata di Adriano Todoverto, 3:57:54 il crono di Todoverto, e arriva anche Vettoretto alla conclusione. Bravo anche lui, pilota feltrino, 2 secondi dietro Todoverto. Dovrebbe essere per il momento la seconda prestazione per quanto riguarda la categoria. E ora guardate le immagini per Fabio Zanette, non vuol fare errori il pilota di San Giacomo di Veglia e quindi ha una guida piuttosto accorta in questa prima manche, almeno nelle battute iniziali. Vettoretto al traguardo, 3:59:73, 17°, e adesso ci occupiamo di Jacopo Della Maria, altro debuttante del Cansiglio, 4:00:43 il tempo di Della Maria. Didi Schnell intanto allo start, siamo in RS Plus categoria 1400, Schnell sulla sua strada troverà Filippo Spinato, che è fratello di Salvatore, appena arrivato al traguardo. Eccolo Pippo con la sua 106 verde acido che sta per partire. Intanto è al traguardo anche Michele Perotto con 4:07:65. Un caro saluto ad un amico, uno che qui ha corso e vinto con la 1:70. Era 70 anni fa però, Antonio Tomasi della V-Motorsport. Ciao e benvenuto qui in diretta con noi in questa corsa del centenario. Buongiorno a tutti. Allora Tony,
Non sono tantissimi i piloti che hai portato in gara questa volta, però hai portato la qualità, hai portato anche qualcuno di quelli che, nonostante siano impegnati per la conquista del campionato nuovo super salita, hanno deciso di aderire al tuo invito ad essere qui, e sto parlando ovviamente tra tutti primo Alberto Scarafone, ma poi anche il nuovo aggregato Franco Caruso. Beh, diciamo che questo centenario è una cosa che mette insieme tante esperienze. E il fatto Qual è il tuo pilota intanto? Venturi a traguardo, 3:55,51, dischi verdi, primo tempo di classe in Racing Start 2000 per Paolotto Venturi, Todoverto che lo insegue a 2 secondi, Moscardi anche lui bravissimo, terzo tempo per Luciano Moscardi, stesso tempo di Todoverto, 2 centesimi solo dietro, grande prestazione. Diciamo che oggi è una giornata splendida. Guarda, la variante buttata via da Michele Moretto, adesso ci sarà un po' di lavoro da fare, credo che fermeranno le partenze dopo questa vettura, ne sono quasi certo. Va bene, allora dicevamo numeri non elevatissimi per la Vimotorsport, evidentemente anche le ferie in questo non aiutano, però grande qualità e appunto l'arrivo in quota qui a Mezzavilla di Fregona. Teniamo lì Federica un attimo che finisco il discorso con Tomasi, appunto di Franco Caruso, che è uno dei big della specialità. Ok, porto in questo momento il saluto di Christian Medley che qui ha vinto per la prima volta, ecco, con un peso 205. Christian non c'è perché è a cavallo di 2 gare dell'Europeo e lui non può saltare nessun risultato, quindi il rischio è troppo grande e le iscrizioni già perfezionate. Abbiamo per quanto riguarda la Jugoslavia. Federica. Grazie. Dal parco partenza, Federica dal parco partenza. Bene, va bene, non c'è più il pilota, ovviamente, ripeto, qui è tutto in diretta e non è che possiamo permettere alla direzione gara di fermare una macchina perché la dobbiamo intervistare. Intanto attenzione, grande rischio ripreso dalle nostre telecamere, occhio perché c'è Zanette in posizione pericolosissima sul curvone di Pian de Spina, segnalazione che diamo in diretta ai commissari di percorso e alla direzione gara, posizione pericolosissima di Fabio Zanette, è fermo, sembra un guasto, non c'è segno di picchiata, vero Tony? No. È fermo sul curvone di Pian de Spina purtroppo Fabio Zanette, e lì anche la posizione dei commissari deve cominciare a farsi vedere e sentire, perché è una posizione in cui i piloti che arrivano dalla chicane non vedono l'uscita di questa curva. Tutto è fermo, vuol dire che la direzione gara prontamente ha fermato le partenze e meno male. Ecco che sta arrivando un concorrente, va a sfilare via con tranquillità. Si rimette in moto, per fortuna è riuscito a riavviare la vettura, tutto in diretta, il nostro drone lo sta riprendendo. Che spavento. Bene, ripartito anche Fabio Zanette, ripartito in quest'istante, va ad affrontare la chicane. Sono cose che succedono, Tony, cose giusto? che succedono, donne, motori, gioie e dolori. Bravo, Didi Snelli intanto lui se ne fa un baffo, se Zanette è fermo o non è fermo, lui deve fare la sua corsa, sa che ha un paio di secondini persi e non li guadagnerà più su spinnato, complice il pilota che ha trovato davanti fermo, non è certo colpa sua. 3:59,87 il crono di Snell, arrabbiatissimo Zanette, l'hai visto con quale grinta è arrivato al traguardo, 5:06, tempo assolutamente incommentabile, ovviamente quello del pilota di Vittorio Veneto. Vai Federica, intanto dall'incolonnamento. Abbiamo la partenza Federico Girardi, un veterano della gara di casa, e quindi gli chiediamo quali sono gli obiettivi per la giornata di oggi. Veterano non tantissimo, ne ho fatta solo una, questa è la seconda. Ci proviamo anche quest'anno, ci proviamo. Sono contento che ci sono tutte le nostre Ibiza schierate, gran parte delle Ibiza, che è sempre un bel vedere, quindi vediamo. Grazie Federico, ripasso la linea ad Achille. Deborah Broccolini sulla linea di partenza, tu la conosci molto bene perché il papà era un nostro caro amico, era un amico di tutti. È un nostro avversario. È un nostro avversario. Deborah ne ha preso praticamente le orme. Non le sembianze fisiche ma le orme, come dici tu, e chiaramente alla grande va a corrersi, credo, la prima Vittorio Veneto Cansiglio della sua vita. Sì, è la prima volta che la vediamo qua. Tanto guarda il gruppo Racing Start, Gallier se la gode, con Zanette fuori dai giochi, se la sta godendo alla grande. Il pilota allenatore di squadre di calcio importanti, nel suo palmarès mi pare che ci sia anche l'Ascoli di Serie A per questo Gallier, che tra l'altro abbiamo scoperto è anche un bravo pilota, quindi tanti complimenti a lui.
Ok, per chiudere con te voglio dire che qui abbiamo passato prima degli di anni. chiudere con me devi commentare il tuo pilota. Ecco, sta passando la forte fibra di Lì- Piloto Fibre. Lì ci sono gli striscioni che ho Ecco. visti salendo stamattina, Galliera Veneta e Galliera tutta con Veneta, Adriano ecco, Pilotto. con Adriano Pilotto. Che gran pilotto, 3:43.97 il crono di Adriano, 3:43.97, mi pare che sia la quinta piazza appena dietro a Ferré. I due che una volta si davano gli sberloni in faccia, ma proprio fisici, questa volta sono uno attaccato all'altro nella classifica. Attenzione, ti lascio qui insieme a commentare sia Grossi che Cenedese, poi riprendiamo con Carlo Ragogna. Commentami il milanese, tu che lo conosci, che è un bravissimo pilota e lo dimostra con questo tempo che lo pone al comando. Adesso aspettiamo, chiaramente l'esperienza di Grossi e il ritmo che ha Grossi è superiore a, credo un po' a Cenedese, però Cenedese in casa gioca forte e quindi Intanto direi che Grossi ha fatto la sua parte, perché 3:33 contro 3:38 di ieri non è che ha mandato a dire: caro Ivan, io tolgo 5 secondi, vedi un po' che cosa vuoi far tu adesso, no? E Cenedese, sì, teniamola lì un attimo, anzi falla pure entrare velocemente l'intervista, perché Cenedese ha 4 secondi di ritardo all'intermedio a pilota ultimo per il della nostro corsa. Marco Vai, De Martin. Federica. Come mai questo debutto? La voglia di dimostrare che comunque ci si può divertire anche in sicurezza. Dopo aver provato la pista col mio amico Achille Guerrera, ho voluto provare anche diciamo la strada con altre pretese, nel senso di divertimento puro, almeno per questa prima volta. Grazie Marco, buon È un divertimento. funambolo Linea anche nelle d'Achille. interviste, Tony, non per niente lo chiamano Colin. Colin Martin. Colin Martin è un'istituzione da queste parti, il pilota che è nato a Montaner, qualche chilometro qui vicino. Intanto c'è Marco Naibo nelle nostre immagini sulla linea di partenza, però noi non vediamo Cenedese al traguardo, non vediamo Cenedese al traguardo. I secondi sono diventati 2, qua cambiano in continuazione. Eccola la macchina di Ivan che va alla prima variante. Dai, commentalo tu che lo conosci molto bene quanto me. Guardiamo l'ultimo pezzo, è tutto in traiettoria, qui non sbaglio mai niente perché lo si sa. Va a chiudere perfettamente le linee, volante perfettamente. semi mosso, non si tocca proprio minimamente per guadagnare velocità e decimi di secondo. Vediamo come affronta la variante, con un po' di attenzione, però pulitissimo, preciso. Bravo Ivan. Siamo a 3:30 di cronometro, non ce la fa, i 2 secondi che aveva all'intermedio diventano un fardello un po' più pesante da portarsi avanti e sono diventati 2:89. Grossi vince gara 1, Cenedese secondo. Federica all'intervista. Con i tempi di ieri Cristiano era in testa alla sua categoria, quindi gli chiediamo l'emozione di oggi, l'obiettivo. L'obiettivo è sicuramente vincere, quindi non ci si nasconde, è la gara di casa, tenteremo di fare il massimo che si può. Te lo auguriamo Cristiano, divertiti. Passiamo la linea d'Achille. È un altro dei piloti giovanissimi direi, 19enne, Cristiano Piccin, è diventato la seconda forza insieme ad Alex Picchi del campionato Super Salita per quanto riguarda l'Ibiza Cup, e devo dire con grande soddisfazione anche personale, no Tony? No, dico che c'è un cambio generazionale, chiaramente vengono molto più imparati di quello che lo siamo stati noi. Voglio solo ricordare gli anni che abbiamo passato qua su questa strada, dalla prima ripresa ad adesso. Da co-organizzatori dell'evento, indubbiamente. Deborah Broccolini, scusami, al traguardo, la sua prima Cansiglio la conclude con 4:06.23. E quando siamo sopra i 4 siamo primi degli ultimi. Va bene, grazie Tony Tomasi, buon lavoro, buon proseguo. Buongiorno a tutti. E ridiamo cuffia e microfono al nostro amico Carletto Ragogna, perché nel frattempo vado a commentare anche la presenza in gara di questa Alfa Romeo 147 Cup. Si tratta di Luca Tomaselli, uno dei driver della Michael Racing, 3:41.26 la sua prestazione, per il momento ovviamente primo della sua categoria. RS Cup vuol dire vetture strettamente di serie derivate dai monomarca, in pista anche quelli che si sono corsi tanti anni fa come il Clio nella versione fase 2. Allora, Tomaselli in testa, però abbiamo visto delle immagini dal fondo strada, quelle riprese dal drone, che immortalavano intanto dall'alto l'arrivo in quota di Fulvio Bolfelli, il pilota trentino che adesso è nelle telecamere sia mobili che fisse della zona del traguardo che raggiunge in 3:47.86. Classifica, Grossi quindi con sorpresa 2 secondi e 3 davanti all'idolo locale Ivano Cenedese.
e ha fatto un grandissimo tempo. Adesso è partito Cristiano Piccin, quindi l'ultima delle Seat Ibiza Cupra 1.4 della RS Turbo Cup, uno di cui tu devi essere molto orgoglioso perché è da lo sono di tutti i ragazzi, però tua... volevo farti vedere una cosa che tanti criticano sempre, ma non è vero che sono tutti uguali. Guarda gli intermedi di Girardi e Giacetti, commentali tu, sono centesimali. Sì, vuol dire che le vetture sono identiche innanzitutto, e questo è importante perché nella RS Turbo Cup 1 con le Seat Ibiza si viaggia con le stesse vetture, quindi i valori sono analoghi per tutti. Ovviamente poi conta il piede, e abbiamo Cristiano Piccin in attesa di vedere se riuscirà a replicare quello che ha mostrato ieri nelle prove. È un giovane qui di Mareno di Piave, classe 2005, quindi non ha ancora 20 anni e sta insegnando molto ai più vecchi. Vediamo se va sotto i 4 intanto il primo concorrente di questa Ibiza. Ieri non c'era riuscito, oggi il goriziano di Ronchi nei legionari ce la fa, Marco Naibo. La prima sensazione è quella giusta, 3.58.83, ne ha tolti tantissimi rispetto alle prove, bravo Marco. Ottima prestazione anche quella di Boscariol, che oltre ad essere un bravo pilota è anche uno dei main sponsor della manifestazione, Roberto Boscariol, che credo sia ottavo o nono della classifica generale. Intanto a traguardo Alessandro Sell, 3.49.26, si comincia a fare sul serio, meglio di Piccin di ieri, 3.49.26 per Sell. Velocissima Federica, 2 battute e poi andiamo di nuovo in diretta, forza! Veneto Cansiglio, come sono gli avversari, Mattia? Sono tutti forti, io sono qui per divertirmi. Oggi prometto che tento di non usare il freno a mano e cerchiamo di fare un po' meglio, dai. Bene, abbiamo sentito le parole anche di Mattia, ci ricolleghiamo più tardi, linea d'Achille. Grazie Fede, se la stanno giocando intanto sul campo di gara Silvestro Ceschin, Piccin che ha il primo intermedio davanti a tutti, e attenzione anche una bella performance sta realizzando Nicola Giacetti. Ottimo crono intanto per il patron della Box Group, Federico Girardi, che ha chiuso con 3.52.03. Qual è stato il miglioramento di Fede? Un paio di secondi, se non ricordo male aveva 54 ieri, fa 52 in gara. Adesso le immagini sono proprio per Nicola Giacetti, 52.75 per Giacetti. Se la sono giocata sul centesimo di secondo lui e Girardi. Queste immagini invece dall'alto bellissime, dovrebbero essere quelle dedicate al debuttante di lusso Marco Colin De Martin. Eccolo il pilota di Montaner ripreso dal nostro drone nel tratto finale. Lo potremo vedere come affronta l'ultima variante. Ci arriva con decisione, la butta dentro forse con troppa tranquillità, esce pulito. Beh, alla sua prima gara è anche giusto che ci sia un sì, po' di prudenza, indubbiamente, insomma, importante. Non gli veniva chiesto non nulla fare, se non fare un tempo vicino ai 4 minuti. 4.04 esatto. per Marco De Martin. È la prestazione che ha sfoderato oggi in gara 1 il pilota appunto che è nato a Montaner. Intanto fanno spingere indietro la macchina, vuol dire che la corsa è ferma e Federica può intervenire dalla prepartenza. Adesso vediamo di cercare di guadagnare il primo anche di gruppo. Proveremo a giocarcela per il primo di gruppo oltre al primo. Allora Enrico Trolio, con il primo tempo ieri alle prove, cosa ti aspetti per la giornata di oggi? Cerchiamo di migliorare il tempo di ieri, che bisogna, e proverò a giocarmi il primo di gruppo e speriamo vada tutto bene, dai. Assolutamente, l'importante è questo spirito, no? Certo, soprattutto su una gara bellissima come il Cansiglio, l'importante è divertirsi e quando arrivi su riesci a tirare il fiato, durante la gara non ce la fai. Siamo anche al centenario, quindi è un momento molto emozionante anche per correre in questa giornata così particolare, no? Infatti non si poteva mancare a questa festa, diciamo, per tutto quello che c'è attorno, bella organizzazione e tutto, quindi sono contento di aver potuto parteciparci. Grazie Enrico, grazie. Linea d'Achille. Allora, non conosciamo i motivi di questo stop, ma stiamo vedendo partire il carro attrezzi. Lo stop potrebbe riguardare o Silvestro Ceschin o Cristiano Piccin, sono gli ultimi 2 piloti partiti per quanto riguarda l'Ibiza Cup. De Martin è, come avete visto, al traguardo, mancano solo e stanno girando i tempi di Ceschin. È un incidente o una rottura? Incidente? Niente, allora Ceschin non è un guasto, è andato a impattare probabilmente nella parte bassa del percorso
anche se in realtà non c'è movimento da parte della direzione corsa se non quello di attivare il carro attrezzi per il recupero dello sfortunato pilota di Conegliano. Certamente ritornare alle corse ieri nelle prove è andato abbastanza giudizioso, giustamente dopo tanti anni di stop. Oggi quando è il momento della gara vera ci si mette di tanta grinta e quindi poi si può anche commettere uno sbaglio, il tempo continua ad avanzare, quindi la notizia è questa, fanno indietreggiare un paio di vetture perché sicuramente adesso Piccin verrà rimandato alla partenza, viene rispedito di nuovo allo start per rifare la sua salita. Ceschin purtroppo ci arriverà con il carro attrezzi, però come hai sottolineato tu non è per niente semplice, soprattutto quando si rientra dopo ben 13 anni di lontananza totale dai campi di gara. Sai cos'è? È che ieri la sensazione che avevo è quella solita. Ceschin lo conosco molto bene, abbiamo corso tanto con le vetture che tra l'altro gli affidavo, ed è uno che in prova non tira mai tantissimo. Sì, non è mai in grado nemmeno di darti una sensazione, ma lui dentro di sé sa quello che deve fare. E anche ieri l'ho visto abbastanza tranquillo, e parlando un po' del più del meno, in merito al tempo che era già ottimo, perché come hai visto era secondo a pochi secondi da Cristiano, gli ho detto quanti ne hai in saccoccia, dice in realtà non lo so perché non riesco a capire il cambio di questa macchina. Lo metteva in crisi proprio la trasmissione da 7 Ibiza, che è un cambio robotizzato di serie e quindi con delle caratteristiche che se non utilizzi quotidianamente ti possono creare dei grattacapi, dei pensieri, insomma, no? Ecco, speriamo di avere ovviamente buone notizie, che sia solo un incidente meccanico, sì, ma e nient'altro. Che ne dici, Carlo, se insieme alla regia, e dovrebbe essere pronta, ci guardiamo un po' com'è la Cansiglio vista da come la corrono i piloti, e che piloti poi li presentiamo insieme. Se il servizio è pronto, sì, on board della Vittorio Cansiglio, è un on board combinato, te lo dico subito. Abbiamo preso 4 camera car di 4 piloti diversi, 2 delle Turismo e 2 delle Sport, li abbiamo messi insieme ed è uscito un bel camera car che adesso vedremo di mandare in onda e di commentare. Potete partire col camera car. Questo è Enrico De Martin, pilota di Montaner, che ieri ha fatto faville con la sua piccola vetturetta, un piccolo 1000 di cilindrata che lui sta portando su molto bene, e tra l'altro è il debutto assoluto in una cronoscalata nazionale, quella del Cansiglio, dopo l'Alpe del Nevegal, che ha corso con grande soddisfazione personale. E guarda come sta andando, Sì, già era in palla ieri, aveva già realizzato
un'ottima performance, il pilota locale, anche qui una piccola correzione, ma vedi sono piccole sbavature che fai e ti puoi permettere solo in prova. E l'ultimo camera car riguarda Andrea De Stefani, pilota di Pieve di Soligo, che con la sua Clio ha fatto sognare anche i suoi estimatori sul tracciato in più di un'occasione, e anche ieri si è ben comportato, pur affermando, e lo vediamo dalle immagini, di essere stato estremamente lento nei tratti dove ci sono le varianti. Questa era la prima, questo è il curvone che poi porta al tratto velocissimo del finale di corsa, lo raccorda molto bene, qui va sotto e siamo pronti, si entra nell'ultima variante, anche qui vedrai che lui la affronta sì ma con moltissima attenzione. È preciso, ma è decisamente lento in uscita. Del resto lo ha affermato lui stesso, io non me la sono sentita ieri di rischiare la macchina in un tratto da 30-40 orari, e qui giù tutte le marce c'è la quarta piena per andare al traguardo. Questo è il Cansiglio visto dagli occhi dei piloti. Federica intanto in intervista. Eccoci con Michael Veronese, primo ieri in categoria Rally 4, anche oggi vai a conquistarti il podio? Speriamo, l'importante è divertirsi, la strada è molto bella e mi piace molto, quindi il divertimento c'è, dopo se arriva anche il risultato meglio ancora. L'emozione più grande di questa gara, soprattutto visto che siamo al centenario? Vedere tutti quanti che ti guardano e soprattutto in partenza è una bella carica. Belle sensazioni, belle emozioni, che riesci a portare anche nel tracciato? I primi secondi, dopo cambio modalità e penso solo alla gara. Bene, dai, divertiti. Linea ad Achille. Ecco Achille, a proposito di queste sospensioni che non sono neppure rare, stamattina è una fortuna che sia la prima, già ieri nelle prove abbiamo avuto dei problemi più grossi. Ecco, il pilota come deve gestire queste situazioni? Perché in effetti se noi pensiamo, stanno fermi, sono pronti allo start, stanno memorizzando il percorso, lo stanno ripassando a memoria, sono pronti, si alza la tensione, noi li disturbiamo tra virgolette con una piccola intervista e poi sono qui sotto il caldo col casco, le cinture allacciate, la tuta, un caldo terrificante in auto, e poi purtroppo devono aspettare all'improvviso e non sanno quando ripartire. Allora il problema più grande a mio avviso, quando capitava al sottoscritto almeno, era lo scarico dell'adrenalina. Va giù in maniera impressionante, ti senti vuoto, devi cercare la concentrazione, anche perché lì se l'incidente, il posto dove ti fermano, sei in compagnia, magari che so, è successo, 3-4 vetture si accalcano una dietro l'altra, e anche modo di star lì a conversare, di passartela in qualche maniera, ma se ti succede in un posto dove ti fermano e sei da solo, tu e il commissario di percorso, bene, lì ti svuoti completamente. Allora lì bisogna cercare, nel momento che si ridiscende, di ritrovare la massima concentrazione, poi ci pensano i meccanici alla partenza a tranquillizzarti. C'è intanto da fare, per chi ne ha bisogno, l'aggiunta di carburante, la risistemazione appunto del rifornimento benzina, ma soprattutto riottimizzare la pressione degli pneumatici, un'operazione che pochissimi si ricordano di fare e che è estremamente importante. Quello che vedi nelle immagini intanto è Denis Mezzacasa, uno che non ha grandi preoccupazioni, gli è capitato ancora di dover tornare indietro, sa come gestire l'operazione. Denis tra l'altro lo scorso anno è stato il mattatore qui al debutto dell'Ibiza Cup al Cansiglio, andando a vincere proprio davanti a Romy Dall'Antonia, a Michele Buiatti, che non è che siano proprio due qualsiasi, e oggi, anzi ieri, con la sua nuova Seat Leon è andato fortissimo, veramente forte, ma secondo me, che lo conosco bene, qualche secondino in saccoccia ce l'ha ancora, non ha tirato fuori tutto il potenziale di cui dispone. Mezzacasa, come ricordavi tu, è stato uno dei protagonisti dell'Ibiza Cup. Tanto guarda il pubblico che saluta i nostri operatori di camera, bellissima anche questa immagine che ci dimostra che ogni luogo è buono per poter assistere alla Vittorio Veneto Cansiglio. C'è chi è fortunato che ha la casa lungo il percorso. Esatto, ma questi erano sul davanzale rialzato, quindi sono in assoluta sicurezza, sì, perché questo è fondamentale. Sì, perché arriverà sempre quello che cerca il cavillo esatto. Nell'uovo. Bisogna stare molto accorti, perché c'è una grandissima responsabilità che noi dobbiamo sempre ricordare in capo agli organizzatori, e questo fa sì che certe volte prendono anche delle decisioni un po' affrettate, drastiche. sì, anche drastiche. Vorrei invitare il nostro operatore di camera, che è posizionato davanti alla vettura di Mezzacasa, di entrare proprio in abitacolo a vedere come si sta comportando Denis. In questo momento si dà una bella tirata alle cinture, si risistema il sottocasco,
Vediamo se alza lo sguardo, inquadriamo gli occhi della tigre, ci saluta, vedi? E lui la scarica così, la sua adrenalina la ritrova in questa maniera, cercando di, come si dice, non farsi distrarre da nulla e da nessuno, anche se ha salutato tutti, evidentemente è già concentrato per pensare a come affrontare quelle 2 o 3 curve che forse non aveva interpretato nel migliore dei modi, oppure le aveva interpretate e deve cercare di ripetere. Guarda, concentrazione estrema, questi sono momenti veramente importanti per tutti i piloti. Lo sguardo sembra perso nel vuoto, in realtà a mio avviso sta già pensando alle prime 2 curve, come riaffrontarle. Hanno già risistemato i suoi meccanici il controllo della pressione ottimale delle gomme. Probabilmente in quell'abitacolo annuisci, Dennis, se ci senti sarà anche un gran caldo. Lo lasciamo stare. Quanto è fantastico questo mondo delle cronoscalate, perché già i rally sono più a compartimenti esterni. La pista della Formula 1 lo sappiamo tutti che ormai sono inavvicinabili, qui invece noi possiamo interagire e andare a parlare con i piloti che sono disponibili, sono anche abituati a sopportare questo tipo di strada. I commissari, giustamente gli ufficiali di gara che controllano le prescrizioni di sicurezza, che siano allacciate, il collare ansia ben inserito, e sono tutte cose. Ti è scappata oppure l'hai fatta apposta? Collare ansia. Collare ansia. Questa me la devo segnare. Questa ce la segniamo. È un collare ansia. No, ma è vero, collare ansia, sai, è un accessorio che adesso sono un po' tutti abituati, ma vedo anche in quelli che sono abituati una certa difficoltà a calarselo in maniera giusta, in maniera ottimale. Collare ansia, mi è un collare tantissimo. che toglie l'ansia in realtà, perché, insomma, se Francesco Gasparri intanto dall'alto della sua postazione ci sta sentendo, mi piacerebbe avere in grafica la classifica assoluta provvisoria. Non è un problema se non ci riesci in questo istante, la leggiamo noi da studio, ma se ci fosse anche in grafica non sarebbe male. Guarda, basta chiedere. Allora, Gianluca Grossi, Novara Corse, Renault Clio RS, sgambetto a Cenedese in casa. Ai ai, sa tanto di sfida da ripetere da qualche altra parte. Sei convinto, Carlo? Senz'altro, questi si danno appuntamento alla prossima sfida, magari alla Cividale. Beh, certo, qui non si manda mai a dire, non esiste nemmeno che si telefoni, non si parlano in continuazione, e quindi Cenedese avrà detto già a Grossi: guarda che questi 2 secondi 8 te li torno con gli interessi da qualche parte, quando vuoi, dove vuoi. Ma intanto Grossi dice: sì, vabbè, ma oggi il migliore sono io. Beh, poi fra qualche ora li rivedremo all'opera. Sì, ma è dura anche per Ivan levarne quasi 3. Bonmartini, non abbiamo più parole da spendere, è un pilota eclettico, velocissimo, ha corso con vetture piccole, si è difeso e ha vinto. Ha corso con vetture di media cubatura come la Honda Civic, che guida da tantissimi anni e vince ancora. Che cosa dire, bravo e basta. Bravo, senz'altro, anche una vettura che comunque ha, come le altre del resto, parecchie stagioni, ma viene costantemente rinnovata nelle officine e sembrano nuove, hanno uno smalto rinnovato. Poi c'è Ivano Cenedese, già menzionato, il pilota di Santa Lucia di Piave. Oggi ha trovato un Grossi in formato superstar e quindi deve star lì a cercare di capire perlomeno quanti levarne via dei 2 secondi e 8 di ritardo che ha dal leader della classifica provvisoria. Quindi andiamo avanti. Uno come Cenedese, che ha corso tanto nei rally, aiuta o ti distrae? No, aiuta tantissimo. Il problema è che Ivan ormai non corre più con continuità come gli altri. Si fa solo quelle 2 o 3 gare di casa, e a mio avviso anche per lui, che ha superato i 60 da un bel po', comincia a farsi sentire. La pesantezza agonistica, nel senso di assenza di campi di gara, si fa sentire tantissimo. Abbiamo parlato di un pilota del Lago di Garda velocissimo come il pilota di Malcesine, Fabrizio Bonmartini. Dello stesso paese arriva Andrea Lombardi, che con la BMW M3 in configurazione gruppo A è stato molto bravo. Molto bravo anche oggi Andrea, non ha combinato malanni, chiude con 3:37,12, quindi direi, quando si viaggia sotto i 40, sempre ottima prestazione da sottolineare. E qui c'è la sorpresa di giornata, ma a mio avviso neanche tanto, perché l'avevo detto un po' a tutti: attenzione, perché Accorsi per me è l'uomo da battere, sul campo di gara della Vittorio Veneto Consiglio, che ne dica Alex Ferré, che ne dica anche
il triestino Carmelo Fusaro, a mio avviso il pilota da battere è proprio Accorsi. Ecco, intanto speriamo di avere informazioni dalla direzione gara sulla sospensione per sapere anche se c'è qualche problema per Ceschin e avere quindi contezza di quando possa ripartire la gara. Dicevamo delle sospensioni, ieri giocando con l'alfabeto della Vittorio Veneto Cansiglio avevo messo alla lettera S scatenati e sospensioni. Scatenati perché scadenai sono sicuramente tutti i salitari e siamo a un'altra S importante, perché ci vuole grande audacia, c'è tanto coraggio nel mettere la macchina in traiettoria in queste strade strette e con questo asfalto sconnesso, come abbiamo più volte ripetuto anche prima quando si vedeva il camera car. L'asfalto sembra tutto regolare dalla telecamera, in realtà poi all'occhio nudo e senza l'ausilio dell'intelligenza artificiale si vede invece le grandi sconnessioni che quindi squilibrano la vettura e ci vuole grande abilità per mantenerla in traiettoria. Hai ottenuto qui le informazioni? No, c'è Alberto che evidentemente non riesce a mandarmi i segnali di videochiamata, vorrebbe farlo con quelli di fumo, ma qui ancora non arrivano. Il tappeto è troppo piccolo. Allora, eravamo fermi a Accorsi, giusto? Accorsi. Poi abbiamo Michael Racing, che anche in questo caso parliamo di Scuderia Trevigiana, che è un'istituzione, perché Michael è Michele Moretto, un pilota che tra l'altro ha corso oggi, ha anche divelto mezza chicane, ne ha fatte un po' di ogni, ma insomma è lui il patron della Michael Racing e Sailing, che porta in gara l'interessante Alfa Romeo 147 GTA in configurazione Cup, con la quale il sesto della classifica è Luca Tomaselli. Pensa un po' invece dal punto di vista turistico questa manifestazione, quanta gente porta qui a Fregona, ma porta sul Cansiglio, che certamente ha una storicità, un turismo ultra secolare, però senz'altro questa competizione ha portato in quota nell'altopiano tantissime persone alla scoperta di luoghi magici, ripopolati tra l'altro dalla fauna anche selvatica, che poi tanto selvatica non è più, ormai i cervi in Cansiglio si contano a centinaia, però sembra che non rappresentino un problema. Si parla di lupi, si parla di orsi, della volpe, della vecchia volpe. Beh, del resto da queste parti, soprattutto partendo da qui, è l'unica strada, la 422, che porta a una delle piane più belle di tutta Europa, è inutile negarlo. Senz'altro. Per uno che vuole farsi un picnic, al di là degli aspetti agonistici di oggi, che insomma rivestono un ruolo molto importante per la comunità fregonese, perché come giustamente hai sottolineato tu, per 3 giorni sono 3 giorni di festa in tutto l'Interland. Tra l'altro come collegio di gara, segreteria, abbiamo invaso la zona del museo in questi 3 giorni purtroppo. Abbiamo rubato tutte le stanze utili disponibili. Se arrivasse qualcuno che vuole accedere a vedere dei materiali, insomma a vedere la mostra che c'è all'interno, gli è inibito senz'altro, perché lì è la sede del collegio e della segreteria di gara. Bene, dopo Luca Tomaselli abbiamo parlato abbondantemente anche di Alex Ferré, che è il 7° della classifica. Abbiamo forse parlato poco di Roberto Boscariol, che è l'ottavo Roberto Boscariol. Lui ha corso e con grande successo in categoria Cup 2, aveva 3,46 ieri di cronometro, oggi mi pare che ha fatto 41 e quindi direi sicuramente molto bravo anche lui. Mi pare che tu l'abbia citato come... Voleva andare sotto i 40, ieri avevamo parlato di un 39 ipotetico, però devo dire la verità, lui mi ha smentito, nel senso che ero convinto io che lo facesse e in realtà appunto lui ha detto no, io secondo me sono intorno ai 40-41, sapeva bene effettivamente quanto aveva ancora in saccoccia. Abbiamo di Fregona, preghiamo quindi la regia di mandare in onda la cartolina su Fregona. Bellissime queste immagini. Noi era tra l'altro abbiamo visto una splendida coppia della Nike di Samotracia che è al Louvre, e insomma ce l'abbiamo anche noi. Ce l'abbiamo anche noi, dice il buon Carlo Ragogna. Ancora immagini
dal centro di Vittorio Veneto, e poi benvenuti a Fregona, che è città del vino, perché qui Torchiato e tante altre vitificazioni si sprecano, in buona sostanza. No, si Saluto sprecano, ovviamente con questo... non si sprecano, però. No, nel senso non vanno sul selciato, a meno che non siano i Magnum, che poi andremo a stappare nel corso della premiazione. Ecco, l'unico accettabile in quel momento, poi il resto deve finire tutto. Ma quanto ti piace Fregona e il suo comprensorio?
comunque un avversario molto forte, con una macchina formante, lui bravo, e poi il Nevegal è la classica gara dove patisci tanto di motore perché è tanto ripida. Però l'abbiamo detto, lui correva con una mini challenge di azzardata, però ha ripagato. Senti, qui volevi esserci a tutti i costi, non ci sono avversari in categoria da provare a battere o contrastare, c'è solo il tempo da migliorare, però credo ci sia stata ferrea in te, come tutti quelli circa 120 che hanno diritto all'invito del AC Treviso ad esserci, la fervida volontà di essere presenti all'edizione dei 100 anni. Ma, quello sicuramente, anche perché questa è stata la mia prima salita nel 2012, l'ultima edizione è stata la mia prima salita, e quindi volevo e dovevo esserci, anche perché il percorso è, penso, uno dei Allora più c'era belli. una piccola Clio come quella che oggi corre il tuo amico Andrea De Stefani, eravate anche avversari prima dei vari Formula Driver della zona, probabilmente è lui che ti ha, come si dice, consegnato il morbo della montagna, oppure era già intrinseco in te? No, vabbè, diciamo, è stata l'evoluzione dai Formula Driver Challenge a poi passare alle salite, quindi era già. Sei diventato un pilota esperto, hai corso anche con le vetture senza tetto, con grande soddisfazione e grandissimi risultati, con la tua Tatus Renault. Da esperto ormai, quale consiglio ti senti di dare a Cristiano Piccin, che sembra ereditare il testimone, visto che è lui il leader dell'Ibiza Cup di questa stagione? Vabbè, lui è giovanissimo, io ho iniziato più tardi, quindi lui ha tempo di fare esperienza. L'esperienza del Formula Renault, comunque delle macchine prototipi o Formula, sarebbe un'esperienza che tutti quanti dovrebbero fare per capire veramente qual è la sensazione di guidare una macchina così in montagna, perché da fuori sembra facile il prototipo e sta in strada, è facile, ma invece non è facile per niente. Se lui potrà e vorrà, quella sarà una bella esperienza che consiglio. Al momento deve accelerare con l'Ibiza, insomma. Ultima domanda, ci sono qui in partenza 35-36 gradi, come si affrontano e naturalmente com'è la sensazione a livello di sudore, di sudorazione, di fatica fisica, correre i 6 km della Cansiglio? Allora io patisco il caldo, però la mia macchina va bene con il caldo, quindi siamo un po'... ci contrastiamo. La mia macchina è una macchina nata per la pista, quindi... Tanto Nardali mi ha mandato le immagini della mia tua macchina. macchina. Sì. Mancano 2 ruote, il posteriore, vabbè dai, l'importante è che la guardi dal lato giusto. La guardiamo dal lato giusto, ma mancano anche dall'altra parte, Okay. Ne mancano 2 e sono 2 dietro, No, non è che ne ho aggiunte altre. Comunque la macchina è fatta per la pista, quindi freni grandi, gomme grandi, più caldo è e meglio va. Io un po' meno. Mi sciolgo perché sono abituato. Come un ghiacciolo. Sì, faccio il boscaiolo, lavoro in montagna, lavoro nel bosco, sto bene al fresco, però quando sono là mi adatto. Va bene, allora io voglio fare un applauso corale al Ken Tyrrell delle cronoscalate nazionali, Denis Alfaus, mezza Grazie casa, mille. grazie di questa lunga Ciao. intervista, però è stata preziosa anche per me ma anche per chi ti ascolta. Lì Ciao, c'è ciao. Carlo Ragogna che è il nostro addetto stampa, che adesso ovviamente andrà al cambio per riprendersi il microfono. Grazie. Tra poco abbiamo già avuto la comunicazione, non manca molto, dovremmo ritornare alla partenza con tutta la macchina della direzione gara. È stata in verità una sosta abbastanza lunga, ma aveste visto la macchina di Silvestro Ceschin, capite anche perché i tempi di ripristino del tracciato si allunghino in questa maniera. Dura caricare una macchina che è praticamente parcheggiata sul pianale sulla strada. Potrebbe. Appena vedrete ripassare dalla linea di partenza al contrario il carro attrezzi, vuol dire che entro pochi secondi potrà riprendere la competizione. Chiaro che questa sospensione fa alzare la pressione negli abitacoli, anche se nell'intervista prima di Federica un pilota insomma si è espresso
nel senso che la concentrazione per lui rimane massima, è abituato a rimanere in auto e questo va bene senz'altro, perché vuol dire che non ci si fa distrarre dagli eventi, ma non è una cosa facile. Noi stessi, quando ci capita da normali guidatori in autostrada o in qualsiasi situazione in cui stiamo fermi, diventiamo nervosi. Quando c'è la ripartenza è sempre un po' difficile, figurarsi qui dove bisogna andare al massimo e spingere per fare il tempo migliore possibile. Allora, tu da giornalista esperto, non so che cosa scriverai, però ho visto quello che hai già preparato, lo possiamo già leggere adesso? Diamo un po' di punti delle lettere dell'alfabeto che ti sei scritto. Io vado coi punti e tu me le traduci. Allora, c'è l'ABC della Vittorio Veneto Cansiglio, poi lo troverete anche sulle varie riviste, perché tu lo manderai sicuramente a social network e a giornali e a testate giornalistiche che riprodurranno quello che la voce a livello di stampa della Vittorio Veneto Cansiglio ne pensa di questa competizione. Sotto la lettera A, sotto la voce A, abbiamo messo Automobile Club di Treviso. Beh, questo è normale, perché insomma bisogna dare onore e onere all'Automobile Club di Treviso con la sede in Via Verdi, oltretutto perché non c'è solo il presidente Michele Beni, i vice Torcellan e Anna Tomasi, e Torcellan poi è Stefano Torcellan, il direttore di gara, c'è il direttore Angelo Centola, che è quello che si è assunto proprio la responsabilità principale di gestire il comitato organizzatore. Ci sono gli effettivi degli uffici, perché qui è schierato proprio l'Automobile Club di Treviso in prima persona, ovviamente supportato dai volontari delle altre associazioni, e non dimentichiamo anche dalle forze dell'ordine che presidiano la competizione. Poi la B, Ezio Baribi. Ma aspetta, non andiamo oltre, volevo aggiungerti una postilla di A di Automobile Club Treviso, perché non tutti lo sanno, nel 1924 questa non era l'esatta denominazione, era Automoto Club Treviso, e iniziò appunto l'epopea con una 14.800 metri, tutti sullo sterrato, con partenza dalle Fratte di Fregona fino al passo della Crosetta, e poi diede lustro questa attività a quello che divenne poi il vero marchio della Vittorio Veneto Cansiglio, di cui ACI Treviso è ancora l'attuale proprietaria. L'attuale proprietario, senz'altro, orgoglio e responsabilità come un mantra, l'abbiamo ripetuto tante volte. Certo, nel 1924 stiamo parlando degli albori dell'automobilismo, le prime auto sono le prime del Novecento, ma le competizioni nascono nel dopoguerra, insomma. 1924, che poi è un anno anche particolare per l'Italia, se vogliamo. Qui siamo vicini a Vittorio Veneto, ok? Dobbiamo ricordare nel 1924 le ultime elezioni libere prima del fascismo, il 1924 il delitto Matteotti. Adesso qui non è il caso di fare della storia, un po' indietro nella storia, ma tuttavia in ogni caso bisogna sono un attimo episodi realmente identificare accaduti. il contesto di questo 1924, che annovera tra le cose importanti per noi, per il nostro territorio, anche questa partenza, questa prima edizione della Vittorio Veneto Cansiglio. Alla lettera B mi hai scritto Ezio Baribi. Ezio Baribi, perché l'abbiamo anche sentito al telefono l'altra sera, l'hai intervistato tu, driver bresciano che vanta un tris di vittorie consecutive dal 92, 93-94, 92-93 su Osella e poi 94 su OMSB, sempre con motore BMW. E Baribi, che poi ha avuto anche il figlio Claudio, protagonista qui, che a sua volta vinse l'anno in cui fecero per la prima volta la corsa lunga, i 10.100 metri in un'unica mancia. Ecco, vedi, questo non lo sapevo, è una cosa che fa parte del tuo background qui in questa formidabile gara. E il figlio Claudio, che vinse nel 1998 con un Osella PA5 tra le storiche, quindi Baribi, anche perché qui abbiamo Peroni senza tirarli, perché insomma comunque sono tradizioni di famiglia, è giusto, se padre e figlio sono ancora Mosi è Centola. Esatto. Il traguardo del secolo di vita è un'impresa rara e raggiunto da pochissime competizioni automobilistiche. Un risultato ottenuto, ecco, mi sono
ho fatto una marchetta, no, non è una marchetta, è un giusto riconoscimento. possiamo anche dirlo. Ok, alla caparbietà di Angelo Centola, che è stato direttore di ACI a Brescia, anzi è partito da Pordenone, ha curato varie situazioni, è stato a Verona, ecco, adesso è a Treviso e si deve alla sua caparbietà e anche alle sue competenze. In qualche maniera la bipartenza della Vittorio Veneto un bellissimo campanile di Fregona, giusto per parlare di questa straordinaria location dove siamo a commentare. Invece la lettera D mi piace molto, la non lettera D è riuscivo spettacolare. a trovare qualcosa con la lettera D, un pilota, una macchina, non avevo un riferimento. Tato Silver, quello che resta della mia macchina, sta tornando alla partenza e vabbè. Quant'è la franchigia? Oh, quello che è, non ha importanza ormai. L'importante è che Silver sia sulle sue gambe, ecco, un po' arrabbiato di sicuro. Avremmo trovato la lettera D, distrutta. Distrutta, no, ma invece lettera D vuol dire dovere di ospitalità, ecco. Perché dove siamo ovviamente si sono sentiti in dovere di ospitarci in questa maniera. Esatto. Ecco che vediamo transitare la vettura di Silver. C'è un po' di lavoretto, avevo visto solo 2 ruote, ma in realtà sono 3. Non è male. Vabbè, ma nel complesso la struttura è rimasta abbastanza. Chiedo a Daniel Buso, che è il nostro capo meccanico. Daniel, tutto a posto? Ti dice devo andare a recuperare ancora qualche pezzo che ha lasciato in giro, ma dovrebbe essere tutto ok. Dicevamo qualcosa la salviamo. D l'abbiamo messo in questo alfabeto scherzoso. D come Daniel Buso. Ma D come dovere di ospitalità. Un comandamento rigorosamente rispettato dall'intera comunità di Fregona. Assolutamente. Aprendo le porte di casa alla corsa. Rimarchiamolo, la cronoscalata è sempre partita da Fregona. Qui l'invasione rombante è davvero considerata una festa. Ma sì, ma ne siamo certi. Il rombo dei motori sta alla festa totale e anche a quello che sono gli introiti delle attività che aprono i loro battenti a tutta la popolazione che arriva da ogni parte, direi, del Triveneto di sicuro, per ospitarli nel migliore dei modi. Sì, e poi lo sappiamo bene nella nostra esperienza di girovaghi un po' in queste questioni realistiche di cronoscalate, non è sempre così, non è sempre facile, ci sono. Ma non voglio metterla in polemica con gli ambientalisti o altro, ma comunque gli stessi residenti che non siano anche ambientalisti, il cui rumore, il traffico, le chiusure delle strade possono interrompere la normale routine quotidiana e può creare un fastidio. Qui a Fregona questo problema non si è mai posto, ripetiamo, è un comandamento rigorosamente osservato. Dovere di ospitalità, porte aperte alla corsa. Lettera E come... Chiamale se vuoi emozioni. Pista, rally, cronoscalate, questione di gusti, ecco. Ma le salite da qualche anno hai avuto anche il crisma finalmente di AC Sport, un incarico ufficiale, quindi anche la federazione ha visto
le tue qualità. Ti sei anche smussato in qualche angolo polemico che ti contraddistingue, ma è la tua verve che rende importante questa gara. Ma oggi siamo in veste e vedo che anche il direttore Angelo Cetola. Vieni qua Angelo, che ti cedo un attimo. Sì, perché siamo a metà dell'elenco che si è segnato e c'eri anche tu dentro con 100 come Centola, però adesso ci sei chiaramente in intervista, perché sennò quando ti ribecco con tutto il da fare che ha si è messo la maglietta blu per non far vedere il sudore, ma si vede lo stesso, Angelo? Certo. Tanto buona giornata. Buona giornata a tutti. Complimenti davvero canonici da parte non solo del tuo addetto stampa, non solo del sottoscritto, potrebbero sembrare di parte e anche di interesse. In realtà li andiamo a sciorinare proprio perché avete messo in piedi del centenario. Sì, è una edizione importante, particolare, abbiamo messo impegno e devo dire che ne è valsa la pena, anche perché come lo scorso anno qui abbiamo anche una bellissima giornata in montagna con qualche grado che si fa sentire e quindi il tutto combacia per poter far ricordare una manifestazione di questo tipo e anche per il futuro. Si pone di vari comparti una manifestazione di questo genere, di questa più difficile. Lo Centola qual è stato? No, non c'è se stato. C'è stato oppure non c'è stato sempre se tu ce lo voglia dire, no, perché sono piccoli segreti che uno si tiene per sé. Non è un problema e non c'è stato un momento più difficile, ci sono stati vari momenti impegnativi in cui dovevi essere concentrato a fare la cosa giusta al momento pratico giusto. E pragmatico? Sì, pratico e pragmatico, ma anche strategico, quindi devo dire che la struttura e il gruppo di lavoro ha funzionato e li ringrazio e quindi va bene così. Tanto ti faccio anche personalmente i complimenti, non solo perché ci lavoro ma anche perché credo che questo sia davvero la linea da seguire anche per il futuro delle cronoscalate. Noi pensiamo sempre a quelli che qui ci vengono a guardarle, ma a gente che è super appassionata ma che soprattutto abita nelle vicinanze di dove si svolge l'evento, ma pensiamo a quelli che sono in questo momento ad esempio a Canicattì che vogliono vedere il Cansiglio. No, io devo dire, non voglio dire con mia somma sorpresa, però mi ha fatto piacere che ho ricevuto tante telefonate perché mi chiedevano della diretta, quando c'era la diretta, se facevamo la diretta, dove ci si poteva collegare per assistere anche in streaming piuttosto che... Ora magari spieghiamo anche a quelli che scrivono vogliamo vedere le macchine, basta parlare, perché ci sono anche quelli normalmente, certo. No? E le macchine non le vedete semplicemente perché Alberto Nardari, ispettore alla sicurezza, sta ancora lavorando sul percorso perché il mio amico Silvestro Ceschin non mi ha sbattuto ma mi ha praticamente semidistrutto la macchina. So che c'era una scommessa in corso. Sì, la scommessa purtroppo devo pagare la cena Nardari, questo è fuori discussione, se l'è vinta alla grande. Senti, niente, tanta gente anche sul percorso, lavoro ottimamente fatto, queste interruzioni ci stanno, è stato un bel incidente, 3 ruote staccate alla vettura, non è stato nemmeno semplice caricarla e stanno ancora lavorando sul percorso per ripristinare la sicurezza. Quindi il tempo che stiamo perdendo evidentemente lo guadagneremo poi quando Stefano Torcellan darà il via senza soluzione di sosta a gara 2. Assolutamente sì, e quello che posso dire è che questa mattina già dalle 6 c'era gente che saliva su e prendeva posizione, quindi questo significa che c'è grande interesse e ci fa molto piacere. Bene, 100 anni scommessa vinta, grazie al suo direttore di ACI Treviso che era con noi, Angelo Centola, che andiamo a salutare perché i suoi impegni sono molteplici. E riprendiamo di nuovo cronaca insieme a Carletto Ragogna. Allora, vuoi continuare con la lettura? Sì, vabbè, hai parlato del sottoscritto. Dopo siamo arrivati alla lettera H. Andiamo con la H. Secondo te cosa potevo mettere H? Hotel, alberghi, che ne so. Alberghi con la H, alla Fiorentina. Half House, no, alberghi, ho messo hotel perché sport e turismo è un'accoppiata sempre formidabile anche qui a Fregona in occasione della cronoscalata. Ecco, tutto esaurito per hotel, alberghi, locande, residence, in un fine settimana che fa lavorare tantissimo bar e ristoranti e quindi certamente dai commercianti e dagli addetti ai lavori è ben accetto, ma anche la gente in generale lo trova una situazione di allegria, di coinvolgimento, per cui si sta bene. E visto che siamo coinvolti proprio in prima persona per l'interruzione alla corsa per l'evento che è accaduto in questo contenitore, alla lettera I hai scritto Ibiza Cup, è proprio una Ibiza, è quella che ci sta rendendo la vita difficile anche alla diretta, perché noi dobbiamo intrattenere il pubblico
con degli argomenti così di varia... Avrei dovuto far sentire a Ceschin la canzone "Questa non è Ibiza", la Cansiglio, probabilmente avrebbe alzato un pochettino il piede. Vedremo l'alfabeto del 2025, dovremo trovare qualcosa per raccontare di questa disavventura, ma per fortuna a lieto fine, perché alla fine è un problema solo di carrozzeria, di ruote, di sospensioni, e per fortuna il pilota è assolutamente integro. Ibiza Cup, che l'avevo ricordato già prima, è stata un'idea tua e con degli amici tuoi che vi trovate al ristorante, dillo tu questo, al giardinetto di Colomberto, è la vostra base operativa. È già significativo quando ci si trova al ristorante, vuol dire che la cosa nasce in una maniera amichevole, mangiare bene, nel bere bene, nel stare assieme. È una condivisione che va oltre il fatto agonistico. È nata nel 2023 questa Ibiza Cup, è una serie privata all'epoca, nel 2023, in cui ci sono trovati subito d'accordo diversi piloti, e con le Seat Ibiza Cupra rigidamente stradali, con gomme stradali. Sono state fatte delle scelte democraticamente in questo comitato di proprietari e di piloti, e ha riscosso talmente successo che già l'anno dopo la federazione l'ha cooptata all'interno delle competizioni ufficiali, quindi fanno parte della RS Turbo Cup 1. Qui ne abbiamo 7 alla Vittorio Veneto Cansiglio, e sono rimaste in 6. Capita. Adesso dovrebbe riprendere la gara proprio con Cristiano Piccin. Sì, adesso ripartiamo. Intanto però vorrei mi far sorridere la lettera L, sottolineare come hai giocato evidentemente sul cognome, perché L, sì, è vero, sta per l'Ancillotto, ma il vincitore di quella prima edizione, il Conte, si chiamava Ancillotto. È bellissima, puoi andare avanti lo stesso. No, ma allora se c'è questo refuso che io manco mi ero accorto, ma per fortuna che mi ha salvato la lettera L. Adesso dovrò andare a controllare, in effetti, ma non vorrei averlo trovato in un tuo vecchio appunto. Comunque primo vincitore l'Ancillotto, a questo punto teniamoci la L, Conte Alberto, perché erano i nobili quella volta, a quell'epoca, insomma, che potevano permettersi anche le vetture di correre, di gareggiare e di avere le vetture più potenti per l'epoca. Il Conte, che era un trevigiano, vinse con una Fiat 501S con il tempo di 16 minuti, 17 secondi e 3 decimi, alla media di 51 orari. Se pensiamo che oggi, anzi l'anno scorso, Christian Merli ha vinto a 131 km orari, si capisce qual è stata l'evoluzione delle vetture. È vero che all'epoca si correva su sterrato, il percorso era quasi 3 volte lungo, quindi anche con le debite proporzioni c'era anche una questione di concentrazione, perché si doveva correre in salita per 15 km. Poi, visto che dobbiamo ancora impegnare il tempo prima che riprenda la gara, anche se cominciamo a sentire dei rumori che si accendono, alla lettera M ho scelto 2 figure eccezionali per questa gara: Arturo Merzario e Christian Merli, che abbiamo avuto l'onore di sentire al telefono. Tutti e due, anche. Sai che mi ha emozionato il Fantino Comasco, perché hai sentito con quanta grinta raccontava l'edizione del 72. Cioè lui era in prova a Imola, stava sì, ma era anche in prova alla Vittorio Cansiglio, perché stava raccontando degli aneddoti come fosse ieri, 40 anni fa. Sì, è una cosa eccezionale. Lui l'ha vinta qui da ufficiale Abarth nel 1981, quando credo che le vetture Abarth hanno completato i primi 5 posti della classifica assoluta. Merzario, che è un personaggio pittoresco, un po', noi l'abbiamo sempre visto molto naif, con questi cappello da cowboy. Ma lui era obbligato a un contratto per portare quel cappello con senz'altro, l'effigie di un'automarca. Mi viene in mente il cappello di Niki Lauda della Parmalat, che si diede un sacco di soldi di sponsorizzazione negli anni per portarlo sempre. E guarda caso Merzario e Lauda sono legati da quell'episodio del Nürburgring del 1976, quando fu Merzario il primo a fermarsi e avere il coraggio di estrarre Niki da quel fuoco, altrimenti Niki Lauda non sarebbe sopravvissuto. Quindi un atto di eroismo, come si può dire, di generosità estrema, mettendo a rischio la propria vita per salvare quella del pilota austriaco. C'è movimento e c'è fermento sulla linea del via. Francesco Saclemente invita il team, l'equipe di Cristiano Piccin a riportare l'Ibiza del giovane 19enne trevigiano
alla prepartenza. Ricordiamo che la prepartenza è quella famosa linea posta esattamente 1 metro prima di quella reale dello start. E poi aggiungiamo, per restare alla lettera M, Christian Merli, il campione europeo in carica, che aveva vinto l'ultima edizione su Radical nel 2012 e poi l'edizione della ripartenza nel 2023. Campione europeo che quest'anno non è potuto venire perché gli impegni sono troppo pressanti, ce l'ha spiegato l'altra sera. Tra l'altro sta preparando le ultime trasferte, quelle in Slovenia e quelle in Croazia, nel campionato europeo della montagna, dove vorrebbe bissare il titolo, ma come ha spiegato lui lì c'è un regolamento così stringente e per certi versi anche un po' ingiusto, che pregiudica molto la situazione di chi ha saltato una gara come lui, che era impegnato alla Pikes Peak. E quindi cosa succede? Che lì si valorizzano i vincitori dei vari gruppi, che prendono 25 punti, e se non ci sei hai 1-0, e quindi lui è indietro di 25 punti rispetto alla sua possibile classifica. Per recuperare deve sperare ovviamente che i suoi avversari o abbiano qualche problema o addirittura disertino una gara. Questo è il motivo per cui non è venuto qui a difendere la sua vittoria dell'anno scorso, ma ha detto che lui stesso poteva fare addirittura meglio del record straordinario che ha fatto l'anno scorso in gara 1. E ne siamo convinti. Intanto guarda le immagini con la tuta per il giovane Cristiano Piccin, 19enne d'assalto. Lui affronta le rampe del Cansiglio per cercare di vincersi la gara di casa, ma con la testa è già proiettato a settimana prossima, dove c'è un coefficiente moltiplicato con una metà aggiunta, 1,5 il valore dei punti che si portano a casa nell'ultima del super salita domenica prossima a Gubbio, Madonna della Cima, detto anche Trofeo Fagioli, dove probabilmente Cristiano Piccin ritroverà l'avversario. Sì, però lo trova in casa, perché Alex Picchi è di casa. Partita la Vittorio Veneto Cansiglio, edizione del centenario. Intanto proprio con Cristiano Piccin è partito ovviamente insieme a lui anche lo scandire dei secondi al cronometro. Ultimo pilota arrivato al traguardo, è ancora segno rosso per lui, Marco De Martin, debuttante al Cansiglio con 4.04 e 97. Ora si concentra al Faus mezza casa. Dicevamo appunto di Cristiano che ha questo duplice compito, cercare di portare la sua vettura alla vittoria nella gara di casa, ma senza strafare, perché poi c'è da dare il tutto per tutto domenica prossima in quel di Gubbio, Madonna della Cima. Un contesto di super salita che ovviamente ha dato plus valore alle 7 cronoscalate regine, però è una stagione che si conclude già a fine agosto, primi di settembre. È l'ultima gara. No, voglio dire che è un calendario piuttosto ristretto, per il super short, salita. hanno le famose 7 sorelle. Le 7 sorelle. Partito anche al Faus, mezza casa. L'hanno tenuto un po' di più sulla linea dello start. Grossi è il miglior tempo, lo sottolineiamo ancora per chi si fosse solo collegato in diretta nelle immagini che state vedendo live dal campo di gara della Vittorio Veneto Cansiglio. Questo è il primo impegnativo apporto a sinistra, il grande curvone del bivio di Osigo, dove è passato senza colpo ferire Denis Alfaus mezza casa, cercando di battere primo tra tutti quel Grossi che comanda la classifica ormai da un'ora abbondante, vero? Sì, certo, complice l'interruzione, per un'ora si è cullato a questo primo posto, che senz'altro dovrà cedere probabilmente a mezza casa, ma lo aspettiamo al primo intermedio per verificare se in effetti Alfaus è in grado di abbassare il riscontro cronometrico di Grossi, Bonmartini, Cenedese. Questo è il trio delle meraviglie, con i secondi due praticamente separati di 5 decimi al traguardo, e Grossi che ha sul peggiore 2 secondi e 8. Parte con grande roboante rumore la prima delle vetture di casa Peugeot aspirate, la 208 VTI. C'è un pilota locale, Enrico Carlet, driver di Cappella Maggiore, sulla linea di partenza, e Possamai invece sulle nostre immagini. Ecco Enrico, bel primo piano quello proposto dalla nostra regia, che va fin quasi dentro l'abitacolo della bianca Peugeot. Bella sgasata e partenza anche per Carlet con l'esemplare affidatogli dalla Yuli Racing. Altro driver locale indubbiamente Spader, per lui c'è una fiesta. Intanto guardiamo i numeri che fa Enrico. Certo, molto bene. Abbiamo il primo intermedio di mezza casa che è già 4 secondi davanti a tutti. Invece Piccin segna un più 4,08, nona prestazione assoluta, di tutto rispetto, perché quel 4 secondi in più indubbiamente è riferito
a quelli che sono arrivati davanti a lui, ma con vetture di altra potenza e soprattutto di un'altra categoria. Non è riferito a quelli della sua classe. Lì lo sapremo solo quando arriverà al traguardo. Sono già spariti ovviamente gli intermedi dei piloti dell'Ibiza Cup, in cui ancora il leader, se non ricordo male, dovrebbe essere Sell, Alessandro Sell, 3:49.26. È ancora il forte pilota goriziano Alessandro Sell che comanda la classifica dell'Ibiza Cup. C'è Michael Veronesi intanto e Cristiano Piccin è già passato anche all'ultima chicane. Regia, non perdetelo nel traguardo, e infatti arrivano le immagini per il giovane pilota trevigiano che va alla conclusione. 3:43.64 3:43.64 ed è ancora una volta il leader tra le Ibiza. 6 secondi consegnati a Sell, da 43 praticamente ha tolti 7 rispetto a ieri. Cristiano Piccin indubbiamente il numero 1 della pattuglia degli ibizisti. E ora attenzione, mi preme presentare questo figlio d'arte perché per tanti anni ho corso con il papà, era il mio navigatore preferito. Mattia De Luca ne ha prese le orme e adesso diventa un bravo pilota in questa categoria aspirato 208. Guarda intanto un altro papà come se la gode, Massimo Piccin, da sotto il tendone delle partenze, dice tanta roba. Certamente non dobbiamo dimenticare che Cristiano Piccin è il primo pilota che è ripartito dopo la sospensione, sì. Ha dovuto ridiscendere, quindi aveva già fatto... Il merito più grande che gli faccio è di essere rimasto straconcentrato, gomme ultra gelide, concentrazione svanita, lui l'ha trovata tutta, perché non è semplice a una ripartenza dopo più di una mezz'ora che sei fermo sparare lì questo 43 di tutto rispetto. Bravo Sell finché si vuole, ma oggi davvero con Piccin non c'è stata storia. Dennis Mezzacasa 3:23, bravissimo anche lui, ne ha tolti 5. Voleva andare intorno ai 20 netti, non ci riesce, però è una prestazione davvero super quella messa in campo dal pilota di La Valle Agordina. Dennis Mezzacasa, nuova migliore prestazione assoluta, 3 minuti 23:67, media ragguardevole 104,8. Caione Caldarte alla conclusione intanto, altro driver, relista bellunese, lo fa con 3:48. Guarda che bella questa staccata, guarda come si buttano dentro questi ragazzi. Ci sarà un po' di lavoro da parte del commissario di percorso adesso per ripristinare le gomme partite nel centrale di quella variante. Lavoro che farà ovviamente tra poco, prima che probabilmente lascerà un pochettino di strada libera a quello che segue. Esatto. Partono a 30 secondi, esatto. La vedo dura che riesca a Comunque ripristinarla in tempo. Hanno guidato in maniera impeccabile finora, perché il Caldarte è l'unico che abbiamo visto spettacolare. toccare per un... Questo è il pilota che ha appena buttato giù la variante precedente, Alex Possamai. Dovrebbe stare intorno ai 4, un po' alto, 4,3, 4,4. Ipotizzo 4:04.23 la prestazione di Possamai, che non va a scalfire e tanto si gira e butta via letteralmente la variante ultima, si gira e la demolisce completamente il pilota di questa 208, Enrico Carlet. Prova la retromarcia, sta cercando disperatamente di trovare strada, mentre sta arrivando come un missile dietro di lui Spader, che troverà la strada ostruita, speriamo di no. Immagini tutte rigorosamente in diretta, il drone che ci fa vedere Davide Spader dovrebbe cercare di riuscire a passare. Attenzione, beh dai, ce la fanno per fortuna, è partito di nuovo Carlet in extremis. Arriveranno al traguardo in fotocopia sia lui che Davide Spader. Enrico ha divelto letteralmente la centrale dell'ultima variante, 4:27.46. Del resto Enrico Carlet è di Cordignano, quindi la gara la sente in modo particolare. Siamo qui a 2 passi, 4 km, 4 km, siamo 2 passi da Fregona, per cui insomma, esatto. Avrà avuto qualche tifoso oltretutto. Senti, motori spenti, ma posso confermare alla direzione gara, visto che abbiamo le immagini, che probabilmente non ci sarà da intervenire, c'è solo da risistemare le varianti, a meno che non sia successo un incidente nella parte bassa di cui non conosciamo l'entità. Se stanno fermando le macchine per quel motivo, ripeto, non c'è preoccupazione, almeno nella zona delle varianti, c'è solo il commissario di percorso che le dovrà ripristinare. Federica, sei pronta con qualcuno? Vedo Michele al tuo fianco. Per chi conosce le salite saprà il nome di Michele Ghirardo, veterano nella gara di casa al centenario. Cosa ci dici per oggi, Michele? Guarda, spero di concludere la gara.
Bene. dalle prove. Probabilmente Allora, non si è buon sentita divertimento, l'intervista a Michele Michele. Gherardo, forse troppo lontana dalla tenda. Intanto c'è bandiera rossa sul percorso, c'è bandiera rossa, hanno fermato Mattia De Luca, niente di grave, vediamo che il pilota ritorna alla partenza. Stavo dicendo, Alberto, che dalle nostre immagini non è nulla di grave, solo le chicane da mettere a posto, a meno che non ci sia un incidente di cui non sappiamo. Sì. Ah, ok. Allora Stefano Torcellan giustamente dice, siccome la chicane è stata demolita, il commissario ha chiesto ausilio per avere il tempo di ripristinarla, giustamente ferma la competizione. Buon per Mattia De Luca, che potrà rifarsi la salita senza particolari patemi d'animo, solo che dovrà fare un buon 4 km per ritornarsi alla partenza. Qui alla base. Era già in parte alta, l'hai visto, l'hanno fermato su alla Pian de Spina e quindi dovranno anche i meccanici di Mattia De Luca pensare al rifornimento di carburante che servirà per far ripartire il pilota di Vittorio Veneto. Al controllo gomme, come si Sì, diceva certo. prima. Mezzacasa, Grossi, Bonmartini, Cenendese, Lombardi, Accorsi, Tomaselli, Ferre Boscariol e Cristiano Piccin. Grande soddisfazione per il 19enne in testa all'Ibiza Cup di stare tra l'altro nell'otto dei migliori 10 assoluti, che veramente non è roba per tanti. Ibiza Cup che è partita da Potnanos, avete scelto come commentatore questa location internazionale, ma non a caso, anche perché Silvan Lulic, che è un altro come Angelo Centola, fa tutto lui, gli manca di fare il commissario di percorso, ma il resto lo fa tutto ed è un abilissimo organizzatore e ci ha invitato perché questa gara vuole che nel prosieguo del suo cammino prenda lustro e quindi noi italiani abbiamo dato questo tocco di internazionalità alla competizione, non solo noi dell'Ibiza ma anche i piloti tipo Federico Liber, tipo Bormolini, Napione, tanto per citarne qualcuni, Marieto Nalon, che con le loro vetture sport e formula sono praticamente invitati dall'organizzatore a correre questi 4 km velocissimi, sembra di correre una gara in pista, non c'è un tornante che sia uno. E certo, fatto anche un'operazione diciamo di stimolo per l'Ibiza Cup quando è stato deciso il coefficiente maggiorato 1,5, un coefficiente che però ha dato subito una linea precisa alla classifica, ha dato una grande indicazione proprio con la vittoria di Cristiano Piccin, che quindi si è sbloccato lì perché prima non vinceva neanche a pagarlo e invece a Podnanos, evidentemente libero dai pensieri del super salita, cercando convinzione in gare che noi chiamiamo minori ma non lo sono, come hai visto anche oggi, insomma la grinta ce l'ha messa tutta, la cattiveria agonistica c'è, viene espletata dai tempi espressi dal pilota trevigiano. Dicevo, si è proprio sbloccato evidentemente perché non essendoci particolari rallentamenti sul percorso, non essendoci tratti lenti, lui che ama molto il guidato e il veloce, soprattutto i cambi di direzione, si è sentito immediatamente a suo agio. Vabbè, visto che abbiamo questa pausa da riempire, potremo proseguire con il nostro con la alfabeto. lettura del tuo alfabeto, sì. Siamo arrivati alla lettera N e qui non è stato difficile inventarsi un Nuvolari Tazio Nuvolari, il mantovano volante, cioè Tazio Nuvolari, che ci provò per ben due volte, ricordiamolo. Sì. Prima volta era il 1927 se non ricordo male, esatto, quindi tu non eri nato. No, ma neanche dopo. Neanche io, perché? Io 130. Sì, quindi il 1927 secondo, primo nel 1930. Tazio Nuvolari, che insomma è un mito, non fosse altro perché Lucio Dalla gli ha dedicato una canzone Nuvolari mitica. alla maschera tagliente. Corre contro il tempo, contro il sole, che non ha paura di niente. Adesso non ricordo di preciso le parole, però la canzone di Nuvolari c'è quel ritmo incalzante che è straordinaria e tra l'altro si parla di Borzecchini, Brilliteri, Fagioli e Campari, che è un altro che è un altro che ha vinto qui alla Vittorio Veneto Cansiglio. Comunque il mantovano volante è stato protagonista nelle prime edizioni ed è lui che ha dato un imprinting eccezionale alla corsa, perché il Conte Ancillotto, in quegli anni lui era già un campione affermato e quindi, ambito dalle case ufficiali, e quindi vederlo arrivare qua alla Vittorio Veneto Cansiglio nel 1930, al volante di un Alfa Romeo ufficiale, e tra l'altro con al suo fianco il mito per eccellenza che poi diventò della Formula 1 in senso generale, lo è ancora, e cioè il Drago,
perché c'è una foto che li rappresenta assieme, giovanissimi, proprio lì alla Crosetta, che si sorseggiano probabilmente una birra o anche un caffè, non lo so che cosa avessero, ma in ogni caso erano tutti e due estremamente felici di aver raggiunto questo traguardo importante. Quindi Nuvolari nel 27 è secondo alle spalle del marchese Diego De Sterli Aliprandi, e ricordiamolo, prima abbiamo detto di un conte, qui stiamo parlando di un marchese, quindi i nobili che dominavano quello la che scena, dicevamo prima. Arriva Nuvolari, quindi è secondo e senz'altro se l'è attaccata al dito. Poi si ripresenta, come dicevi tu, nel 1930 con un Alfa Romeo P2 e ovviamente lui vince e stabilisce anche il record. Sì, ma fai notare ai nostri telespettatori la media con la quale Nuvolari è salito alla Crosetta del Cansiglio, considerando anche l'età anagrafica delle vetture, ovviamente non la sua, e anche il fatto che per 3/4 la strada era completamente sterrata. 82,732 km orari, voglio dire che moltissimi oggi avrebbero ancora difficoltà a fare una se media del vogliamo genere. l'elenco degli arrivati oggi, ce n'è qualcuno che 82 li ha visti col binocolo. Li ha visti col binocolo, e questo la dice lunga sul piede, anzi sul piedone del mantovano volante Tazio Nuvolari, che tra l'altro nelle ricostruzioni televisive si vede che è un pilota ovviamente molto ambito da Ferrari, dal Drago, dal Drake, e tuttavia non è stato facile il loro connubio, il loro matrimonio, anche perché Nuvolari andava al massimo e non era raro che impattasse le vetture, facendo quindi dei danni alle Alfa Romeo, perché ricordiamolo che Enzo Ferrari era nato con la squadra corse delle Alfa Romeo. Proseguendo, dopo la lettera N c'è la lettera O, e qui l'abbiamo dedicata all'Osella, al grande marchio delle sport prototipo, la Factory piemontese, che fu fondata nel 1965 da Enzo Osella, proveniente dalla Abarth, quindi una spin-off. L'Osella è una spin-off della era un semplice meccanico dell'Abarth che aveva però capito tutto della vita e che forse staccandosi avrebbe costruito una sua factory, perché aveva queste ampie vedute di costruttore di una serie di vetture molto contenuta, ma che avrebbe potuto nel tempo rappresentare l'essenza di un mondo ancora tutto da scoprire per quanto riguardava i prototipi, appunto quello delle cronoscalate. Quindi Osella si è buttato nella costruzione delle Formula, è arrivato anche in Formula 1, però era un mondo che non gli apparteneva, che non sentiva suo, infatti tramontata l'era dei Gran Premi è rimasto sempre nelle cronoscalate con la produzione di vetture prototipo sport. E se non erro il marchio Osella è l'ultimo apparso sull'albo d'oro della Vittorio Veneto Cansiglio, i 99 anni della Cansiglio recano appunto la firma del grande Enzo. Esatto, perché poi Christian Merli l'anno scorso ha vinto con un Osella FA30 motore Zytek. Motore Zytek che ritroviamo anche quest'anno sulla linea di partenza con le due vetture che in teoria sono le favorite d'obbligo, la Norma di Diego De Vasquez e la Nova Proto di Franco Caruso. Ci hanno messo le ruote ieri in precedenza in una overture in partenza appunto di prove 1, quelli della lettera P. Li rivedrete all'opera tra una manche e l'altra della gara vera e propria, proprio come si dice a corollario, a sandwich della manifestazione. Terminata gara 1, prima che parta gara 2, parte la lettera P. La parata che è un appuntamento tradizionale delle cronoscalate, anche qui alla Vittorio Veneto Cansiglio, consente ai privati insomma, di iscriversi con una cifra modica, di poter venire con la propria vettura stradale senza il casco, senza gli allestimenti di sicurezza della propria vettura stradale, e di poter andare su veloci, diciamo, sulla strada chiusa al traffico e con tutte le prescrizioni di sicurezza, con un asfalto che oggi trovano anche gommato, perché ieri non era così, e quindi si possono autenticamente divertire. Ovviamente non viene preso il tempo, partono a una distanza abbastanza ravvicinata l'uno dall'altro per permettere una minima accelerazione, perché comunque non devono esagerare. Aspetta, ti lascio un attimo in interruzione perché sta per ripartire la Cansiglio del centenario. Fa ripartire Mattia De Luca, il bravo pilota che guida questa Peugeot 208, ultima vettura a trazione unica, quindi sulle ruote anteriori, perché poi l'integrale di Casonato è già pronta a ruggire sulla linea di partenza. La bellissima Skoda Fabia del team Lorenzon che fa capo appunto al Casone, pronto a riprendere il via
nella gara di casa con una splendida vettura 4 ruote motrici, più da rally in ogni caso, ma effettivamente efficace anche nel veloce e guidato tratto del Vittorio Veneto Cansiglio. Ecco, tu da ex pilota e da esperto potresti dire al pubblico, agli spettatori curiosi, quale sia la valenza qui alla Vittorio Cansiglio di avere una trazione integrale, una trazione anteriore o una trazione posteriore? Se devo essere sincero, la trazione integrale non conta nulla, cioè devi avere una buona cavalleria, se ce l'hai, saperla dosare, saperla guidare, perché la dimostrazione ce l'hai in quello che combinano i prototipi, ma anche in quello che ha fatto Michele Ghirardo nel corso delle prove. Hanno la trazione posteriore, quindi le ruote che tirano in A2, oppure quello che faranno questi ragazzi della E1, e in primis Trolio e Andrea De Stefani, che hanno tutti il potenziale per tenersi dietro il casone. Quello che volevo chiederti anche da, tra virgolette, uno che non è esperto ovviamente di questi dettagli tecnici, ma se sei abituato a guidare una trazione anteriore e ti sposti nella posteriore puoi avere delle difficoltà. Sì, perché la posteriore prevede un inserimento in curva, l'anteriore è il regno del sottosterzo, te la metto giù così, no? Sempre le gomme che stridono, ti devi buttare dentro di prepotenza, cercare di chiudere le curve il più possibile e il più velocemente possibile, invece il posteriore va a cercare di arrotondare le traiettorie, quindi poi governi il sovrasterzo di potenza in uscita, questa è l'unica differenza. Allora, mentre parte un altro bravo, Martin Sieberlechner, andiamo a vedere adesso l'altro straordinario start che riguarda Enrico Troglio. Dicevamo piloti in grado sicuramente di tenere il passo del casone che è sulla strada. È arrivato nel frattempo al traguardo veronese con 3:48,51. Ha dei buoni intermedi Mattia De Luca, forse qualcosina meglio di Veronese nel primo settore, mi pare che abbia 5-6 decimi di vantaggio nei confronti dell'avversario. È a 2 minuti e 30 di cronometro Mattia De Luca, quindi tra poco le nostre immagini dall'alto andranno a riprendere il pilota della 208 VTI nella zona di Pian de Spina. Quindi rimaniamo ancora in partenza per vedere lo start di Enrico Troglio. Francesco San Clemente gli si pone davanti, dice spegni pure, perché evidentemente ancora qualcos'altro è accaduto. Altra interruzione, lavorano le radio. È la Iella maledetta di tutte le gare, quando va bene al sabato, alla domenica ogni 3x2 c'è un'interruzione. Questo è canonico, non lo so perché succeda, ma avviene in ogni parte d'Europa. La buona legge di Murphy colpisce. Vediamo un po', eccolo qua Mattia De Luca, intanto passa indenne alla prima variante, Pian de Spina l'ha passata benissimo. Vediamolo poi nella seconda chicane, il cronometro non mente, ha un disco verde. 2 intermedi leggermente più alti di Veronese e di Claudio Caldart che aveva chiuso la classe con 3:48, lo ricordiamo ancora, e 20. È stata bellissima questa gara finora perché Veronese ha soli 3 decimi di ritardo da Caldart, 3:48,51, e 8 secondi la vedo dura, la vedo dura. Mattia deve dare fondo a proprie energie, dovrebbe andare al filo anche lui, tra i 48 e i 49 c'è anche lui, 3:49,73 per Mattia De Luca, bellissima battaglia, finiscono in 3 in 1 secondo e mezzo, primo è Caldart, secondo Veronese, terzo Mattia De Luca, tutti e 3 in 1 secondo e mezzo al termine di gara 1 della Vittorio Veneto Cansiglio. Va spinto indietro la macchina di Troglio, aspettiamo il casone. Eccolo affrontare, vedi le 4 ruote motrici decisamente molto più veloce delle altre nelle varianti, avrà guadagnato 1 secondo solo lì. Hai visto la velocità con la quale è entrato e uscito, va a finire con 3:26,84 e vedi che sta dietro a Dennis mezza casa, quindi sensazione che ti ho dato prima è confermata proprio dal fatto che una vettura a trazione anteriore si tiene davanti dietro una 4 ruote motrici. Casonato è secondo con 3:26,84. Primo ovviamente della sua categoria, da quest'anno è stata introdotta dalla federazione la nuova categoria rally per permettere ai piloti che hanno le vetture appunto in configurazione rallistica senza fare modifiche di poter correre nelle cronoscalate nell'ambito di una propria specifica categoria. Leggiamola insieme la provvisoria: Mezzacasa 3:23,6, Casonato 3:26,8, Grossi 3:33, Bonmartini 3:36, Cenedese 3:36,6. E nelle nostre immagini dal drone c'è l'alto atesino Martin Sieberlechner con la sua Peugeot 106.
Vediamo un po' se riusciamo a riprenderlo nel tratto finale. Anche il drone ha delle difficoltà in questo momento a mantenere le immagini. Queste che vedete sono rigorosamente in diretta dal tratto della S dopo la partenza, e qui c'è Sieber-Lechner di nuovo dal campo di gara nel tratto finale. Intermedi che non favoriscono particolarmente l'Alto Atesino, che chiude comunque con un ottimo tempo, 3:40 e 67. È settimo della classifica assoluta. Achille, hai qualche ricordo di una Vittorio Veneto Cansiglio bagnata? Hai voglia. La prima edizione è stata falcidiata dall'acqua. Abbiamo fatto una manche praticamente sotto il diluvio universale, quella del 1998. Non ci hanno nemmeno fatto fare le prove, tanta era l'acqua sul percorso. Allora il direttore di gara era un friulano, un certo signor Togni, che decise, come l'omonimo circo, di chiudere praticamente i tendoni senza permetterci di fare le prove. Allora io fui uno di quelli più battaglieri, andrei alla direzione gara, dico almeno con le vetture di serie fateci fare una ricognizione, è la prima volta che la fanno 10 km, ci piacerebbe riuscire a capire anche dove mettere le ruote. Insomma, dopo tanti tentativi andati a vuoto, si convinse e disse: ok, vado davanti io con la vettura della direzione gara, voi mi seguite con le vostre macchine stradali. Come una parata. Come una parata, quella fu la ricognizione del Cansiglio 98. Se n'è andato Enrico Troglio, nel frattempo arriva Andrea De Stefani sulla linea di partenza, e qui gli animi degli appassionati del motorsport e dei Formula Driver si riaccendono. Andrea De Stefani è una sorta di Madonna da vivere, con tanto di preghiera, un'istituzione da queste parti, il pilota di Pieve di Soligo, simpaticissimo, ma soprattutto quando veste i panni del pilota molto molto aggressivo e grintoso. Non so tu, ma sono leggermente curioso di cominciare a vedere gli intermedi tra Troglio e De Stefani. Ieri se la sono giocata sul filo dei centesimi di secondo, anche se sono in due categorie diverse. La E1 1600 più leggera la fa volare Troglio, De Stefani un momentino più intrigato, si dice in gergo, a tenere la sua Willy 2000 dalle ruote larghissime, ma sempre estremamente competitivo. E intanto vediamo anche la macchina di Ruggero Conti, è un pilota bresciano della F Motorsport, il driver che guida questa BMW 320 in configurazione E46. Non ha fatto nemmeno una manche ieri, ritirato la prima, non partito la seconda. E quindi si tratta del debutto assoluto per Conti in questa edizione del centenario. Chi è stato veramente bravo invece ieri, purtroppo diamo una segnalazione che riguarda Harry Freitag, ha rotto il cambio il pilota dell'Alto Adige con la rossa Cadet GTE, per quello non lo vedete oggi ai nastri di partenza, e lascia il posto a Francesco Lafranchi, unica vettura TCR presente in gara. Lafranchi aveva un tempo identico a quello di Denis Mezzacasa. Hai detto prima di Giuseppe Ruggero Conti che ieri non ha disputato le prove, in effetti è partito abbastanza con circospezione, sì, prudente, vuole fare stupidaggini. Certamente non avendo. Vediamo come guida Lafranchi. Intanto bello, preciso, guarda che bene l'ha buttata dentro, molto bravo. Prima parte di corsa completata anche dal bresciano Lafranchi. Sieber-Lechner è l'ultimo pilota giunto al traguardo, da 2 minuti e mezzo sulla strada ci sono Troglio e De Stefani, e questo che vedete nelle nostre immagini è Roberto Ragazzi, l'istituzione delle corse in salita del Triveneto sicuramente. Certamente, peccato che non abbia rivali. È un peccato, ma qui sai, pochi se la sentono di mettere una vettura prestigiosa, ma soprattutto dai costi così importanti su un tracciato come la Cansiglio. Però ecco, qui la possiamo anche ascoltare nella partenza, il rombo Ferrari, sempre una emozione particolare. Bravo. Lo segue il drone, Enrico Troglio lo sta seguendo alla grande. Il pilota padovano ha già 3 minuti netti di cronometro quando sta andando alla staccata dell'ultima variante. Tutti dischi verdi, 11 secondi e 7 nell'ultimo settore di pertinenza. Che cosa stia combinando Troglio nei confronti di tutti lo sa solo lui. Siamo a 3:18 di cronometro, gira ancora, c'è da battere 23 di Mezzacasa, non ce la farà ma fa un tempone. 3:24 e 81, 3:24 81. Gran partenza intanto e grande ruggito per il bolide di Maranello. E ora attenzione sulla strada, in linea di partenza c'è il padrone di casa,
The King of Vittorio Veneto, Michele Ghirardo. Il Ghiro con la sua Lotus Exige in onore di Santità. Trolio, seconda prestazione assoluta con 3:24.81. Ghiro che è pronto a partire, ma attenzione che c'è Bestima De Stefani. È alto il tempo di Andrea, 3:29.6, più alto di ieri. Andrea De Stefani, tempo decisamente alto. Vero peccato non vederlo in lotta con Trolio. Disastro De Stefani in gara 1, un vero peccato, ovviamente non sappiamo i motivi dell'innalzamento della prestazione da parte del pilota solighese, ma nel frattempo qualche istante ce lo concede ancora prima di prendere il via la vettura numero 31, Michele Ghirardo. E qui perdonami, ha leggermente alzato il piede, guarda come prende in estrema, è uno dei pochi che conosce bene il Cansiglio, che sa nella prima parte che bisogna andare fino al contatto del muro di quella piccola piega che porta a sinistra se si vuole passare veloci al bivio di Osigo. Io volevo molto bravo. unicamente segnalare che da spettatore, ovviamente adesso siamo saliti di livello con le vetture, e prima è molto una questione di addetti ai lavori, di quelli che sanno interpretare la valenza rispetto alle specifiche vetture. Qui invece stiamo salendo di livello di spettacolo, queste sono vetture prototipo di gran gamma. Vedete che si prendono intanto, qua si prendono. Arriverà comunque in ogni caso Conti davanti alla Franchi, non ce la fa per quanto veloce sia l'azione della TCR. Conti 3:56, poi arriva di gran carriera la Franchi. Partito il prossimo, Federica in intervista, forza! Biber, è mancato l'audio in questo istante, un vero peccato, ci sarebbe piaciuto sentire la viva voce del pilota di Caprino veronese. Ci accontenteremo in questa prima fase di parlare del suo tempo. Intanto per il TCR la Franchi ha realizzato un ottimo 3:27.10, confrontiamolo con quello di Dennis Mezzacasa che gli ha dato 4 secondi, quindi direi sicuramente di spessore anche la prestazione del fuorizona, la Franchi. Ora concentriamoci sulla 4, la Ferrari Evo di Roberto Ragazzi, pilota della Super Challenge. Bella la sua 4:58 che va alla conclusione con 3:31.94 e è partito anche Enrico De Martin. Bene, è partito anche Enrico De Martin, un altro degli idoli di
Le partenze proseguono qui. Velocissimo il nostro commissario, ha già rimesso a posto tutte le cose. Pilota di Caprino Veronese, il partito Fede Liber da 8 secondi. Aspettiamo intanto sul traguardo un altro di quelli tanto attesi, il debutto in casa per Enrico De Martin. Si conclude con la seconda prestazione assoluta, 3:12:54. 3:12:54 per Enrico De Martin, ha tolto un secondo rispetto a ieri, molto bravo anche Enrico. Sembrava già arrivato nella giornata precedente, ma l'ha confidato a microfoni spenti: se ne ho per un secondo e mezzo, non di più. Quindi è un ragazzo concreto, uno che sa sicuramente tutti i suoi limiti. Scarafone ovviamente non si batte, rimane saldamente al comando della corsa, 0-4 assolutamente spettacolare. Stiamo vedendo immagini dalla seconda variante, nel frattempo va in linea di partenza anche Alessandro Zanoni. Omega Racing vuol dire pilota di Verona. Zanoni lo scorso anno arrivò qui quarto assoluto alla fine, uno da tenere d'occhio. Sempre veloce ricevere del bravo pilota veronese. Intanto c'è Leo Chesini nelle nostre immagini, non ce la fa contro De Martin. Abissale la differenza messa in campo dal giovane pilota di Montalegre. 3:26:75 per la Gloria Suzuki di Chesini, che comunque è al traguardo. Segnaliamo Zanoni, sesto assoluto. Alessandro Zanoni, guarda la concentrazione, che bella stiracchiata. Questa nuova Proto è 03. Siamo nuova Proto. Come un missile, avrà guadagnato un secondo su tutti al primo intermedio con la variante il velocissimo Fede Liber. Ci sono ancora 15 secondi per macinare gli ultimi metri della Vittorio Veneto Consiglio, e all'ultima chicane non la vede nemmeno, l'ha bruciata Federico Liber, l'ha bruciata, e signore e signori va a 2:59 netto, 2:59 Federico Liber, leader della corsa, promessa mantenuta. Stiamo sentendo come anche Achille Guerrera sta salendo di ritmo, perché stiamo arrivando alle vetture che lottano per Dov'è la per Ronconi? assoluta. Dov'è? Sotto il tendone la Ronconi? Vieni qua Daniela, guarda dall'altra parte, davanti a te. Vieni qua. Salta la balaustra. Daniela. Questo nelle nostre immagini, il prossimo concorrente che è partito dovrebbe essere Marco Schuster, no? E intanto attenzione, perché c'è anche Nicola Grazioli da tenere d'occhio, ragazzo velocissimo, il pilota di questa piccola Formula Gloria. Ieri ha fatto sognare un po' tutti con una prestazione che l'ha tenuto sul podio, driver della nuova scuderia Mendola con 3:06:63. Tanto si susseguono i passaggi, anche il rigido incedere degli intermedi sul nostro monitor sono per Mankegger, Zanoni e Schuster. Le immagini che vedete invece sono tutte per Ronnie Mankegger.
penso, cara Daniela Ronconi, che questa immagine ve la ricorderete per tutta la vita? Ma abbastanza sì. Perché nemmeno sognando nei migliori sogni pensavate ad andare sotto i 3? No, allora diciamo che Ci speravate? Ci speravamo e parlando ieri sempre con Federico, perché sai che comunque abbiamo un buon colloquio a livello insieme, quindi insomma confrontarci un attimo, anche se sono un po' arrugginita, diciamo, però. Ti do un esempio, lo stai vedendo come in diretta. Ale, che è uno esatto. velocissimo perché viene dal mondo del slalom, avrà preso 3 decimi minimo da Fede solo in quella variante, ma minimo. Lo so, lui è uno slalomista e sappiamo benissimo che lui nelle chicane ne può fare a Federico, però dai, diciamo che anche Ale sta prendendo confidenza questa Se la giocano al filo, attenzione, l'avevo detto che se la giocavano al filo. Liber davanti a Zanoni, la prima sorpresa di giornata. Federico Liber per 96 centesimi davanti al velocissimo Ale Zanoni. Non è finita, perché ce ne sono ancora sulla strada, ma attenzione anche questo Ticci, magari qui ci prenderà le misure e non sarà lì per competere con loro, però, ma sono convinto dai, che non arriva tanto lontano. Esatto. Sono convinto che non arriverà tanto lontano. Aveva 0,3 ieri, 4 li può togliere anche lui. Dai. Poi oggi è una bella Mamma giornata. mia che corsa ha fatto Federico. Fede con quella glorietta lì, poi sappiamo che quella gloria lì è la nostra prima gloria, quella che ci hanno dato, quella che vi ha dato gloria, veramente tanto, parecchio. Allora mettiamolo così, presa una macchina importante, una macchina per fare gli assoluti, certo. Bisogna rivisitarla, trasferire tutte le cognizioni di guida di Federico appunto alle sue caratteristiche. Non è lui che si deve adattare alle caratteristiche della macchina, all'esatto contrario. Sono convinto che quando riuscirete a trovare una condizione di assetto ottimale anche la Mistra la farà volare. Qui oggi mi ha impressionato la precisione, ma soprattutto la velocità delle varianti, non ce n'è per nessuno, l'hai visto anche tu, stiamo già vedendo 3-4 piloti che passano bravi finché si vuole, ma lì a mezzo secondo a variante ha costruito il suo vantaggio. Tuo marito Federico Liber oggi davvero superstar. E attenzione perché un altro degli idoli di casa è sulla strada. Mai dire mai quando al percorso della gara di casa si presenta l'uomo nero Romy Dall'Antonio. Ieri 0-3, ma secondo me l'ho visto molto tranquillo e quando è così so che ne ha in saccoccia un bel po'. Tanto gustiamoci Grazioli, un ragazzo di cui ho detto tante volte belle cose, ho speso belle parole perché ha delle linee spettacolari. Vediamolo rispetto al Fede. Circa la stessa, è stato un po' largo rispetto al Federico. Andrà a pagarla di qualcosa, infatti 3.02, 3.03 al cronometro, 3.03 al cronometro, però attenzione, ne ha tolti, vediamo un po', 6 mi pare, 3 secondi rispetto a ieri, 3.06 e 6, ne ha tolti 3, partito l'uomo nero, Romy Dall'Antonia, ma quante emozioni per quelli che sono sulla strada assiepati lungo i tornanti del Cansiglio, ma voglio pensare anche a quelli che ci ascoltano e ci guardano da Siracusa per esempio, che stanno guardando questa meravigliosa diretta dove il tuo Liber è ancora superstar e leader della corsa ed è in gara tra poco il pilota ufficiale della Wolf, viene dalla Sardegna, Sergio Fares. Parlando di Verona non mi sono dimenticato di un figlio d'arte molto bravo, Enrico Zandonà. Certo. Lo stiamo vedendo nelle ultime immagini. Commentalo tu Daniela, vedi come esce da questa variante? Pulito. Sul serio qua. Si è a posto la vettura, occhio al pilota Lombard, Giancarlo Maroni sulla linea del via, uno dei papabili per la vittoria assoluta. Guarda come è sfilato via, molto bravo. Guarda come è sfilato via Gianluca, impressionante anche lui. Mamma che bene la sta guidando, belle linee anche nel tratto finale, il drone non mente, ce lo porta su il genovese Ticci che sta salendo a fionda con la sua nuova proto dal motore Aprilia 1100 cm3. Anche qui veramente bravo, anche qui veramente bravo, va al finale con i tempi degli altri, non è tanto lontano, 3.01.17.
È il secondo della classe fino a 1600, davanti a Grazioli, 1 secondo e 2 dietro a Zanoni. Guarda la velocità in curva di questa macchina, fa paura. È paurosa di come fa paura. seguita, sembra su una rotaia di un treno, veramente è fantastica. Secondo settore, vedo che Romy Dall'Antonia sta pagando 1 secondo e mezzo a Federico Liber, quindi non ce la farà ad andare sotto i 3, però vediamo Farris a 2 secondi e 4 primo settore, 2 secondi e 4 nel settore guidato per Sergio Farris, pilota sardo. Intanto Romy nelle nostre immagini superiore del giro per l'uomo nero Romy Dall'Antonia, 2:48 di cronometro. Dai Romy, forza, non sei lontano, vediamo che gira la variante. Ha toccato l'uscita della variante Romy Dall'Antonia, la purga un paio di secondi, 3:01. Ha toccato la variante, se l'è mangiata lì, un vero peccato. Ha ripetuto il tempo delle prove e qui parliamo del Moratelli, anche lui in debito un po' di ossigeno, se vogliamo, perché sono macchine difficili, ricordiamolo queste. Che quando si monta su una volta no, ma il problema è quello che il turbo quando spinge ti dà una botta che sembra una macchina elettrica, no? Viene tutto in un colpo, mentre c'è la progressione per un 3000, qui è veramente dura. Fanno spegnere il motore intanto a Franco Caruso, ovviamente non conosciamo il motivo dello spegnimento del motore. Noi abbiamo immagini in diretta che riguardano, credo, Sergio Farris, giusto? Sì, dall'alto dovrebbe essere la vettura di Farris, la vediamo troppo lontana ancora. Sì, è Sergio che passa l'ultima variante, vediamo se gira anche il tempo. 2:56 al comando della Vittorio Veneto Consiglio Sergio Farris, pilota ufficiale di Wolf Racing Cars, bravissimo, 3 secondi consegnati a tutti. Liber va in seconda posizione, Alessandro Zanoni sfila in terza, poi Dall'Antonia è dietro, è in lotta con Ticci è praticamente quarto, Dall'Antonia quinto. Lo so. Intanto l'intermedio di Maroni, attenzione, 1 secondo e mezzo di vantaggio su Farris, sfila via, velocissimo anche il lombardo, e adesso al curvone del cielo, vediamo quello affronta, non si prende pensieri, anche lui non ha fatto prove, non era probabilmente la linea ottimale, ha cercato più una linea di sicurezza come hai visto. Vediamo adesso che cosa fa alla variante Giancarlo Junior Maroni, bravo e basta, deve battere Sergio Farris a tutti i dischi verdi, e c'è il nuovo leader della Cansiglio, è lui Giancarlo Maroni, 2:53,52, 2:53,52, direi buona la prima, 2 secondi e mezzo davanti a Sergio Farris. Nuovo padrone per la Vittorio Veneto Consiglio e motori accesi per l'edizione del centenario che ci porta in gara una superstar autentica delle salite nazionali, Franco Caruso da Ragusa, provincia di Ragusa, Sicilia. Adesso qui i tempi cominciano a essere molto interessanti. Daniela è spaventosa la partenza, sentiamolo alla prima curva. Leggero solfeggio alla Danny Zardo, anche lui fa così, si vede che gli ha insegnato qualcosa il trevigiano. Caruso l'ha buttata dentro di prepotenza, leggero solfeggio sulla prima curva a sinistra, poi si è fiondato che nemmeno la nostra telecamera è riuscita a prenderlo in tempo. Il forte pilota ragusano, penultimo concorrente a prendere il via. Tutti e due, è inutile negarlo, stanno tentando di quantomeno eguagliare, non dico battere il record della superstar Christian Merli. Ricordiamo che è 2:41, realizzato lo scorso anno, il crono del pilota di Fiavet. Non ci sono arrivati tanto lontano nelle prove Diego De Gasperi 2:48,72, Franco Caruso 2:52,5. I 2:41 sono duri però, Si concentra, guarda la concentrazione di Diego, testa bassa, non lo guarda nemmeno il semaforo, lo scruta con l'occhio. Sentiamolo alla prima curva, fortissimo, è entrato in piedi, fortissimo, spettacolare De Gasperi, l'unico che ha avuto il coraggio di entrare in piena nella prima sinistra, impressionante, velocissimo, siamo oltre i 150 orari in quel tratto. È entrato da paura Diego De Gasperi, siamo l'ultimo concorrente sulla strada, ora non ci rimane che concentrarci sugli ultimi intermedi, Matteo Moratelli, Franco Caruso, Diego De Gasperi.
In testa alla gara, ricordiamo, c'è Giancarlo Maroni Junior, 2.53.52. Ottima la prestazione di Sergio Farris, che è il secondo della classifica, 2 secondi e mezzo di ritardo. E terzo ancora lui, il Fede Liber, la cui signora è qua al nostro fianco per commentare le gesta di questi grandi piloti che stanno onorando l'edizione dei 100 anni della Vittorio Veneto Cansiglio. Mi pare di essere a una Caprino di 20 anni fa, te lo ricordi? Ti ricordi alla Tu eri invece... sempre bellissima, giovanissima, sì, io ero certo. già vecchio Sì, perché allora. adesso mi dai della vecchia adesso? No, ho detto eri bellissima e giovanissima come adesso. E mi ricordo anche quel famoso Nevegal che ero vicino a te. Porta fortuna, 2011, porta me lo fortuna. ricordo. Evidentemente devi stare più vicino al mio fianco esatto. quando corre il Fede. Allora, c'è un intermedio di Caruso che non mi torna, 29 secondi, non so dove sia andato a finire. Aspettiamo prima di parlare, è altissimo l'intermedio, non abbiamo immagini fin quando non arriveranno al chicane. C'è il primo settore di Diego De Gasperi che è 3 secondi e mezzo davanti a Maroni, già lì. Se ne togliamo altrettanti nel finale, ne togliamo 7 a 53, cosa fa? 45, 46? Quella è la proiezione finale che potrebbe regalarci il nuovo tempo del leader della corsa al Cansiglio. Invito la regia a non perdere nemmeno un distillato dei passaggi dei concorrenti ultimi due sul tratto finale del Cansiglio. È passato la variante adesso, vediamo un po', è Franco Caruso? Sì, è lui, è Franco Caruso, ha già 3 minuti di cronometro, aveva un intermedio a disco verde 1 secondo e 18. Francone Caruso, lo vediamo affrontare l'ultima variante. Vai Daniela, come ti sembra? Pulito, bello, bellissimo. Bella. E ha ancora da spendere una quindicina di secondi. 3.19 ragazzi, qua è andato successo attorno, qualcosa. Sì. È successo qualcosa. Abbiamo visto adesso il tempo, è Francone. andato da qualche parte a farfalle Franco Caruso. Peccato. Davvero peccato. Ma Franco è così, on-off, non c'è niente da fare, lo sa benissimo anche lui. Tanto passa Diego De Gasperi che a 2.40 di cronometro. Vi posso già dire che il record non si batte in gara 1. La mia sensazione del 45 c'è tutta. Vince gara 1 Diego De Gasperi con 2.46 netto. È il leader della Cansiglio del centenario, il migliore di tutti con 7 secondi e mezzo di vantaggio su Maroni, che ha la soddisfazione almeno di guadagnare il secondo posto, e Farris il terzo. Vero peccato per tuo marito però. Vabbè, insomma dai, siamo contenti così, presumo che anche Federico comunque sia molto contento, ma c'è un bel allineamento. 11.50 con 11.50. tutti i tempi Adesso biblici si che può abbiamo andare a avuto, mangiare direi che si può andare a mangiare una bella pasta asciutta, la come famosa dice Daniela. pasta asciutta col pomodoro che tira Grazie. su. Allora la ripetiamo insieme la classifica. De Gasperi con la norma della Vimotosport, nuovo leader 2.46, Maroni seconda posizione con la nuova Proto 2.53, terzo è Farris al debutto, Wolf Mistral ufficiale 2.56. Il Liber con la sua piccola gloria mossa dall'altrettanto piccolo motore Kawasaki della Albi Racing 2.59, poi Alessandro Zanoni, Albi Racing anche lui con 2.59.9, Ticci, Gianluca Ticci, Sport e Favale, Nova Proto, Aprilia 1100 301, stesso tempo di Romy Dall'Antonia, siamo su giocata in 2 decimi, e Romy però con la Wolf ufficiale del Rally Team. Bravissimo Nicola Grazioli, motore stesso Sempre Kawasaki, esatto. con la nuova scuderia Mendola, Nicola 30326, Scarafone il primo dei prototipi nazionali con la sua Honda, però non a motore libero, della Vimotosport 304.9, e quindi Enrico Zandonà sempre bravo con i colori del Fanny Team Padovano 305.35. Che aggiungere? Tu sei contenta? Ti vedo sorridente. E sono contenta di essere qua con te. Anch'io, perché l'edizione di 100 anni mi sarebbe fatto strano averla conclusa e commentata solo con Carlo Ragogna. Ci voleva una donna che non fosse mia figlia al mio fianco e tu in questo mi hai aiutato. Eccola qua. Grazie. Allora, mille, Daniela, buon Eva. pranzo. Lascio di nuovo Anche a te. il testimone a Carletto, con cui facciamo le ultime debite conclusioni. Mentre la mia di figlia si sta veramente preparando per il secondo rush, quello che andrà ad intervistare i piloti non intervistati nella manche precedente. Qui intanto la corsa, come vedete, chi siete sul percorso, chi sta assistendo ancora alle nostre belle immagini in diretta, sta mandando avanti la parata, non c'è soluzione di sosta nella manifestazione. Il bravo direttore di gara, che è Stefano Torcellan, ha deciso di mandare via la parata proprio appena terminate le partenze degli ultimi concorrenti vetture moderne, e di mettere sul tracciato appunto i circa 40 partecipanti alla parata tra una manche e l'altra. Dopo ci saranno le operazioni per
linea di partenza per la seconda gara 2 che dovrebbe partire alle 30. Il programma alle 13.30, credo che sono le 11.52, abbiamo il tempo per realizzare questa operazione senza particolari. Avremo la possibilità anche di soddisfare in primi Franco Caruso, per cui è andato così lento, evidentemente un tempo che non ci sta nemmeno un solo e semplice testacoda, perché non sono 10 secondi. Ora che le rimette dritta la macchina, è vero che se è capitato in un tratto stretto ci metti un bel po' di tempo a risistemarla, ma è anche vero che fino a quando non ce lo racconta lui quello che è successo nelle nostre immagini non siamo riusciti né a vederlo né commentarlo. Comunque Diego De Gasperi è andato fortissimo come era nelle previsioni, ha limato 2 secondi i tempi di prova di ieri e quindi si è migliorato ancora. Ieri la seconda manche 2.48.72, stamattina 2.46.03 alla media di 128.6, quindi avvicinando quello che è il riferimento cronometrico di Christian Merli, 2.41. A Fiavet qualcuno sta sorridendo, a Fiavet qualcuno sta ancora sorridendo. Vedremo nella seconda manche, anche perché gara 2, quindi fa storia a sé. Caruso lo può ritrovare come avversario, quindi non è che può fare pretatica o giocare a nascondino nelle 2 manche, perché sono 2 gare separate. Io ho una mia idea in testa, e siccome sono compagni di team, Fagioli Team, le vetture sono praticamente gemelle, poi loro sono amici da una vita, sanno bene che uno può stare davanti all'altro non di secondi ma di decimi, in non rare occasioni, ma direi con una certa continuità. Secondo me, conoscendo Diego, che ha visto che ormai il record non lo può più tentare, penso che lascerà strada libera a Franco Caruso. Tu dici addirittura questo fair play? Fair play tra due compagni di squadra 1-1, tanto ormai sei team. fuori dai giochi, sì. Ti lascio vincere una manche, giusto per dire che siamo noi i migliori di questa bottiglia. È comunque difficile sempre ci sta, col bilancino, no, ci sta certamente, però per quanto siano piloti di grandissimo spessore che insomma hanno il tempo in testa, quando sono su un cronometro, tuttavia potersi registrare così per alzare il piede un pochino e altro è una cosa difficile, però ci sta il ragionamento che fai tu. Bene, allora io ringrazio Carlo Ragogna di essere stato al mio fianco, ringrazio tutti gli operatori di Video System per aver realizzato queste meravigliose immagini che abbiamo portato in live nelle vostre abitazioni e anche a livello televisivo. Ci saranno diversi emittenti TV che si collegheranno in diretta per gara 2, quindi grande spettacolo che continua al pomeriggio, come hai detto tu, alle ore 13.30 su questi nostri canali per l'edizione di 100 anni. Credo sia davvero qualcosa di difficilmente superato. Migliorabile sì, ma superabile in questo caso la vedo molto molto difficile. Bene, un in bocca al lupo a tutti i protagonisti della 42esima Vittorio Veneto Cansiglio e arrivederci più tardi. Grazie, buon pomeriggio e a dopo.